e io mi occupo da molti anni di diritto ambientale. In realtà il diritto ambientale è una passione che nacque in occasione della mia laurea in giurisprudenza. All'epoca appunto mi appassionò la materia e fu una delle prime tesi in diritto, la prima tesi in diritto ambientale dell'Università di Udine. All'epoca non c'era ancora il testo unico ambientale sul decreto Ronchi sulle bonifiche dei siti inquinati. Da quel giorno ho continuato a seguire la materia anche se non me ne sono sempre occupata in maniera diretta. Per molti anni mi sono occupata di vigilanza, di organizzazione di vigilanza, e poi ho avuto la fortuna di lavorare prima al nucleo di vigilanza ambientale e oggi collaboro con l'ingegnere Gabrielci proprio nel settore rifiuti. Finalmente sono arrivata ad occuparmi della materia che per molti anni mi ha appassionata. Nel predisporre quello che era il programma della giornata odierna, abbiamo ritenuto che fosse utile e opportuno fare un primo inquadramento su quello che è in generale il quadro normativo, guardando soprattutto a quello che è il rapporto tra le varie fonti normative. Chiaramente il dibattito, come dico io l'ho cominciato ad affrontare dal giorno dopo della riforma del titolo quinto di cui parliamo, e vedo che a distanza di 20 anni gli argomenti che io trattai in occasione della redazione della mia tesi di laurea sono ancora aperti. Si è molto discusso, c'è stato un grande dibattito in questi anni, ma alcuni nodi sono e restano nodi irrisolti. Quello che però io cercherò di mettere in evidenza non è soltanto il ripasso classico delle fonti di riferimento, normative di riferimento, ma soprattutto mettere in evidenza quelle che sono le peculiarità della nostra regione, qual è il rapporto tra queste fonti del diritto ambientale in relazione a quello che è il nostro ordinamento regionale, che presenta delle caratteristiche particolari rispetto a quello che è il panorama generale. Allora, fino al 2001, come voi ben sapete, perché so che la professoressa ha detto che avete già trattato questo tema, all'interno della Costituzione non si rinveniva la parola ambiente. Ciò non significa che però che le tematiche ambientali non fossero di rilievo per il sistema giuridico. Chiaramente da qualche parte bisognava trovare uno spunto per poter trattare quella che era la materia ambientale, che pur essendo una materia di recente istituzione è entrata nel panorama del sistema giuridico, e quindi la giurisprudenza e la dottrina, attraverso una lettura attualizzata di ciò che la Costituzione forniva, ha cercato di individuare quello che è il diritto dell'ambiente, cioè quel corpus di norme che permette di tutelare l'ambiente come bene della vita. Quindi utilizzando in maniera impropria quello che è l'articolo 9 della Costituzione, che parla di tutela del paesaggio, ma di individuare anche quello che è un diritto all'ambiente, leggendo in maniera combinata gli articoli 32 e 2 della Costituzione, quindi attraverso il diritto alla salute e il diritto quindi ad un ambiente sano come diritto fondamentale. Quindi praticamente da un lato l'ambiente come entità da tutelare, dall'altro l'ambiente come diritto individuale da garantire. Questo percorso sfocia alla riforma del titolo quinto. La riforma del titolo quinto, quando noi parliamo di riforma del titolo quinto, ci riferiamo a una riforma della Costituzione che è intervenuta nel 2001. Il titolo quinto è la parte della Costituzione in cui vengono disegnate le competenze delle varie autonomie locali e dei vari livelli di governo. È una riforma epocale, a tutt'oggi si parla della riforma del titolo quinto come se fosse stata fatta ieri, ma sono passati 20 anni, ancora se ne parla come di una novità, perché non è ancora stata del tutto metabolizzata dal sistema. Ha diverse caratteristiche, due caratteristiche principali a questa riforma. Una è la equiordinazione degli enti, non c'è più la gerarchia dove c'è lo Stato, la Regione, la Provincia, il Comune, ma tutti gli enti vengono messi sullo stesso piano e si individua il comune come l'ente di riferimento per il cittadino. Il comune, con l'eccezione che non servano livelli di intervento più grandi. Molto teorico e molto complicato da applicare però, quindi bello dal punto di vista filosofico questo concetto, ma difficilissimo da applicare nella pratica. E poi una delle caratteristiche principali della riforma è che la riforma ribalta quella che era la modalità precedente di individuazione delle competenze dello Stato e individua le competenze esclusive in materia legislativa conferite allo Stato, elencando in maniera tassativa le materie, individua delle materie di competenza cosiddetta concorrente, dove lo Stato fissa delle
dei principi generali e le regioni legiferano e dispone che tutto ciò che non è compreso in questi elenchi è di competenza delle regioni. Vi ho evidenziato uno stralcio così dell'articolo 17 alcuni passaggi che sono quelli che andremo poi ad approfondire nel dettaglio. Questa riforma quindi ha una portata dirompente per le regioni a statuto ordinario che vedono ampliare a dismisura quelle che erano delle competenze che prima loro non avevano. Le regioni a statuto ordinario prima avevano solo competenze di tipo concorrente. Per le regioni a statuto speciale noi abbiamo una regione a statuto speciale che già di suo godeva di alcuni ambiti di competenza esclusiva. Quindi cosa dice la riforma? Le regioni a statuto speciale sommano le loro competenze che già hanno esclusive a quelle nuove conferite a tutti con l'articolo 117. Qui ho fatto solo un flash per completezza di informazione. Questa somma di competenze in realtà non è facile, tutt'oggi crea problemi questa somma di competenze, perché prima le regioni a statuto speciale svolgevano queste competenze in virtù del principio del parallelismo. Tu hai la funzione legislativa, hai anche la funzione amministrativa, tutto bello, lineare, semplicissimo. La riforma del titolo V ha introdotto un altro principio, che è quello di sussidiarietà, che appunto fonda sul fatto che il comune diventa l'ente esponenziale di riferimento e questo sta creando ancora delle criticità nel momento in cui una regione ha la competenza sia conferita per statuto che per articolo 117. È complicato il discorso è ancora aperto, è un nodo non risolto. L'ho indicato nella slide solo per un dovere di completezza, ma non ci interessa ai fini della nostra analisi. Allora, riprendiamo quello stralcio dell'articolo 117, dove avevo evidenziato che le competenze legislative esclusive dello Stato devono essere svolte nel rispetto dei vincoli derivanti dall'ordinamento comunitario. Che cosa sono i vincoli derivanti dall'ordinamento comunitario? Allora, la materia ambientale, in particolare la materia dei rifiuti, ma anche la materia dell'agricoltura, visto che voi trattate anche questo ambito, è ricompresa tra quelle materie che hanno soprattutto una derivazione di tipo comunitario. Se voi guardate la nostra normativa, spesso nell'oggetto delle nostre leggi è scritto attuazione della direttiva CE, UE, eccetera. Perché questo? Perché lo Stato italiano nell'aderire all'Unione Europea di fatto ha ceduto una quota della sua sovranità, quindi si è ritirato un po' le proprie competenze cedendo la propria sovranità all'Unione Europea. E questi sono appunto questi vincoli derivanti dall'ordinamento comunitario. Che cosa discende da questa cessione di sovranità? Quello che viene definito il primato del diritto dell'Unione sugli ordinamenti statali. Allora, la faccio breve, in realtà qui ci sarebbe molto da discutere. L'Unione Europea ha, secondo quello che è il principio di attribuzione definito dai trattati, 3 categorie di competenze in base alla differente portata della cessione di sovranità operata dagli Stati. Io qui ho messo le 2 che non ci interessano, le competenze esclusive e le azioni di sostegno. La competenza esclusiva è quella su cui solo la UE è legittimata a legiferare. Pensiamo alle politiche monetarie, l'euro, no? Questa è una cosa che conosciamo tutti come cittadini. Quello che ci interessa però sono le competenze concorrenti. Le competenze concorrenti è un elenco di materie che non è esaustivo, perché è la categoria principale su cui opera l'Unione Europea, in cui però sono comprese le materie dell'ambiente e dell'agricoltura, che sono le materie che vi interessano. Cosa vuol dire concorrente in questo senso? È un concetto un po' diverso rispetto alla competenza concorrente nazionale. Significa che entrambi hanno titolo a legiferare su quella materia, ma nel momento in cui l'Unione Europea esercita quel diritto di legiferare sulla materia, lo Stato non può più legiferare. Se voi pensate, la materia ambientale è tutta così.
è tutta così. È difficile che voi troviate nell'ordinamento statale italiano materie di diritto ambientale di diretta emanazione, sono tutte di derivazione comunitaria. E peraltro il diritto comunitario può entrare anche senza il passaggio attraverso le leggi dello Stato, perché abbiamo regolamenti e decisioni che entrano in maniera diretta nell'ordinamento senza bisogno di alcun passaggio attuativo da parte dello Stato. Ci sono anche delle direttive, le cosiddette direttive self-executing, che entrano direttamente nell'ordinamento. Quindi questo è l'inciso che voi trovate nell'articolo 117 che dice nel rispetto dei vincoli derivanti dall'ordinamento comunitario, vuol dire questo. Ecco, visto che il tema di cui si tratta oggi è quello dell'economia circolare, vi riporto quello che è stato uno delle produzioni in materia da parte del diritto dell'Unione, che è quel pacchetto di economia circolare di cui si è parlato, di cui riparleremo anche dopo e che è un po' il perno su cui poi ruota tutto il tema di oggi. Diciamo che questo pacchetto economia circolare si potrebbe tradurre nello slogan dell'evoluzione delle 3 R e le 4 R. Se dovessimo descrivere in un post-it che cosa è il pacchetto economia circolare, questo sarebbe lo slogan che lo qualifica. Ecco, poi riprendiamo sempre l'articolo 117, i passaggi che avevo evidenziato nello stralcio dell'articolo 117. Dice: lo Stato ha legislazione esclusiva nella materia tutela dell'ambiente. Il problema qual è? Che affermare che la tutela dell'ambiente è di competenza nazionale non significa che l'ambiente possa dirsi costituzionalmente tutelato, perché è vero che è stata definita la competenza, ma non è stato definito all'interno del corpus di norme costituzionali a che cosa si riferisca la materia ambiente. Abbiamo quella del paesaggio, abbiamo quella della salute, ma a tutt'oggi non abbiamo un articolo della Costituzione che ci dica a che cosa è riferita, che cos'è gli ambienti rurali, il dubbio, paesaggio, gli ambienti urbanizzati, che cos'è l'ambiente? Questo è un problema che si è posto all'indomani della riforma del titolo quinto. Io ricordo proprio che il primo nodo del dibattito dei costituzionalisti era proprio questo. Dal 2004 giacciono proposte di riforma proprio della Costituzione perché si rende necessario intervenire, non si può continuare a lavorare con l'interpretazione estensiva dell'articolo 9. Diciamo che c'è una proposta, che è questa proposta di disegno di legge costituzionale, che ha già avuto i due passaggi, uno molto recente, quello alla Camera, il 26 ottobre 2021, che potrebbe essere quella che finalmente pone rimedio a questo vulnus della Costituzione, potrebbe essere quella che è meglio di tutte forse destinata ad arrivare a buon fine e chiaramente pone una qualificazione dell'ambiente con un taglio un pochino più moderno che vada un po' oltre a quello che è solo l'ambiente inteso come contesto materiale, no? Tenendo conto anche di questo aspetto che si era detto in premessa, di considerare l'ambiente come uno dei diritti fondamentali del cittadino. Poi lo stesso 117 dice che sono materie di legislazione concorrente la valorizzazione dei beni ambientali e il governo del territorio. Quindi la legislazione concorrente è quella in virtù della quale lo Stato fissa dei principi fondamentali e le regioni concorrono poi con la loro normativa. Qual è il problema? Cercare di capire dove passa il confine tra la tutela dell'ambiente e dell'ecosistema e la valorizzazione dei beni ambientali e il governo del territorio. E questo è un grosso problema, uno dei nodi irrisolti dal 2001 a oggi e ancora non del tutto chiariti, è dove passa questo confine. Qual è il problema? Sia lo Stato che la Regione sono convinti di operare nell'ambito delle proprie competenze, ma c'è una zona di confine che crea attrito e questo crea conflitti di attribuzione. Cosa vuol dire questo? Vuol dire che la nostra Costituzione, l'articolo 127, prevede che quando una Regione adotta una propria legge, lo Stato può impugnare quella legge qualora ritenga che sia stata invasa la propria sfera di competenze.
Stessa cosa può fare la Regione nei confronti delle leggi dello Stato quando vede invasa la propria sfera di competenze. Che cosa ha fatto questo? Ha fatto sì che dal 2001 in poi si è sviluppato un forte contenzioso a livello costituzionale, perché ciascuno riteneva di aver operato correttamente, dando ai due ambiti tutela dell'ambiente e valorizzazione dell'ambiente il proprio significato. Anche noi, il direttore potrà confermare, come Regione vediamo fra le leggi maggiormente impugnate quelle che hanno la materia ambiente al loro interno, perché laddove si utilizza l'ambito del governo del territorio, lo Stato può vedere invasione dell'ambito tutela ambientale, così come quando si parla di valorizzazione dei beni ambientali lo Stato vede invasione, e quindi questo è ricorrente. Questa giurisprudenza costituzionale ha però permesso alla Corte Costituzionale di esprimersi proprio sul tema della tutela ambientale. All'inizio, all'indomani della riforma Titolo V, la Corte Costituzionale si è un po' così lavata le mani e ha detto: ma sai che c'è, la tutela dell'ambiente è un po' una materia trasversale, si intreccia con altri interessi e insomma in base all'interesse che si tocca si valuterà qual è l'ambito di disciplina al quale si deve fare riferimento. Non era risolutiva questa soluzione, per cui nel 2007 la Corte ha modificato il proprio orientamento individuando appunto l'ambiente come l'insieme dei beni materiali, delle loro composizioni, quindi cercando di dire non è più un intreccio ma è un contesto in cui molti concorrono alla realizzazione appunto della stessa tutela, alla garantire la stessa tutela. Non era risolutivo neanche questo orientamento, ad onor del vero, e quindi la Corte dice: ok, va bene, allora la tutela è affidata in via esclusiva allo Stato, le regioni concorrono alla valorizzazione del bene. Non aiuta comunque a definire in maniera chiara il confine tra tutela e valorizzazione. Allora a questo punto la dottrina ha proposto una soluzione che potrebbe essere quella risolutiva, e che è l'ipotesi della tutela ampia multilivello. Cosa dice la dottrina? Dice: ma sapete che c'è? L'ambiente non è una materia, la tutela ambientale non è una materia, è un fine da perseguire. E siccome è un fine da perseguire, tutti i soggetti che a qualunque titolo sono coinvolti devono concorrere nel perseguire quel fine. Qual è il punto fondamentale oltre il quale non si può andare? Che è lo Stato a dover fissare i principi minimi al di sotto dei quali nessuno può andare. Ma se la Regione può migliorare i livelli di tutela, ben venga se lo fa. E diciamo che forse questo potrebbe essere l'orientamento risolutivo anche per la giurisprudenza. Poi, questo è il 117, ma abbiamo detto come si coniuga la specialità della Regione Friuli Venezia Giulia in relazione a quelle che sono le competenze dell'articolo 117. Allora, qui faccio un breve excursus storico. Allora, le regioni sono un'entità amministrativa di recentissima istituzione. Fino alla Costituzione la regione non esisteva, era un'entità geografica ma non amministrativa. Prima c'erano solo comuni e province, c'era il prefetto che era il collegamento tra lo Stato e il territorio. Le regioni sono state istituite con la Costituzione, ma le regioni a statuto ordinario in realtà sono state create negli anni 70. La Costituzione aveva individuato 14, poi divenute 15 regioni a statuto ordinario, 5 regioni a statuto speciale, 4 in realtà erano regioni che già godevano di particolari forme di autonomia, Sicilia, Sardegna, Valle d'Aosta, Trentino, Alto Adige, e le prime leggi costituzionali sono state quelle di ratifica degli statuti di quelle regioni a statuto speciale. La nostra è stata l'ultima che è nata. Ed è nata nel 63 per ragioni sociopolitiche diverse rispetto a quelle delle altre regioni a statuto speciale. È l'ultima nata con uno statuto approvato con legge costituzionale. Ricordate sempre che gli statuti delle regioni a statuto speciale sono approvati con legge costituzionale, quindi da qui il problema di porre in relazione col 117 che è Costituzione, quindi sono leggi di pari rango. Con la legge 1 del 63. La legge 1 del 63 ha approvato lo statuto della Regione Friuli Venezia Giulia,
approvando in particolare all'articolo 4 le materie sulle quali la Regione ha potestà legislativa esclusiva, che sono tantissime. Vedete che in armonia con la Costituzione, inteso con i principi generali della Costituzione, ma ovviamente stiamo parlando di una legge costituzionale che si pone a pari livello con i principi dell'ordinamento giuridico della Repubblica, con le norme fondamentali nel rispetto degli interessi nazionali. All'epoca, nel 63, non si parlava di obblighi comunitari, ma va inteso in questi termini, quindi con gli stessi vincoli che la Costituzione pone allo Stato. Ecco, la Regione ha potestà legislativa nelle seguenti materie. Io vi ho evidenziato alcune materie che sembra non siano molto coerenti o comunque che non abbiano nulla a che fare col tema che trattiamo oggi, ma in realtà sono strettamente connesse alla modalità con cui viene esercitata e viene gestita la disciplina ambientale. Vi ho evidenziato lo stato giuridico economico del personale, vedremo perché rileva, l'ordinamento degli enti locali, vedremo perché rileva, l'agricoltura, su questo si soffermerà a lungo poi il collega nella parte che tratta, e il corpo forestale. Vedremo perché queste potestà che sembrano non avere nulla a che fare con l'ambiente in realtà rilevano molto nella nostra regione. Poi abbiamo esaminato quelle che sono le fonti sovraordinate, passiamo poi a rassegnare un po' in dettaglio in quelle che sono le norme specifiche proprio in materia ambientale. La norma madre, la norma regina è il decreto legislativo 152/2006, quello che tutti conosciamo come testo unico in materia ambientale, impropriamente definito testo unico in materia ambientale, perché non è un testo unico, come vi ho evidenziato, è un testo di riordino, coordinamento e integrazione di disposizioni legislative. Però ha il pregio di ricomprendere, il pregio è anche il difetto, perché lo rende comunque un testo di difficile consultazione in un'unica entità, tutta una serie di materie che attengono le tematiche ambientali. Io ho evidenziato la parte quarta, che riguarda la parte relativa a gestione dei rifiuti e bonifica dei siti contaminati, che è la parte che trattiamo noi qui regionali presenti quotidianamente. È la norma madre, da sola però non è sufficiente a trattare, perché questo testo va sempre accompagnato da tutta una serie di decreti, atti a corredo per le singole specifiche discipline di settore. Che cosa fa il 152 in particolare per la parte che ci interessa oggi? Oltre a stabilire proprio al 183 la definizione di rifiuto, ma è l'articolo da cui poi prenderà avvio la parte di lezione che tratta il collega, definisce quelle che sono le competenze dei diversi livelli di governo, quindi stabilisce, chiaramente parliamo di norme che sono estremamente dettagliate, che hanno un livello proprio di dettaglio molto preciso. Io qui ho riassunto cercando di restringere al massimo. Che cosa fa la Regione? La Regione fa quello che è nella sua natura, cioè attività di pianificazione e regolamentazione. La Regione nasce per essere un ente di regolamentazione e pianificazione, quindi anche in materia ambientale questa è la funzione che viene affidata alla Regione. Alla Regione viene affidato anche il compito di intervenire in quei progetti di grande rilevanza che non possono essere affidati a livelli di governo inferiore. Competenza delle province. Le province sono i soggetti su cui ruota tutta l'attività amministrativa in materia ambientale, soprattutto in materia di gestione di rifiuti e bonifiche. Ed effettivamente, se si guarda l'elenco delle attività, vedete che le attività concrete svolte in materia autorizzatoria, di controllo, di gestione di impianti, ma anche di gestione dei servizi, è quella che viene svolta dalle province. Competenze dei comuni che sono abbastanza limitate, nel senso che i comuni si limitano a disciplinare quelle che sono le modalità di conferimento di raccolta, ma in realtà poi i comuni direttamente la gestione dei rifiuti non la fanno più, perché viene fatta dalle società partecipate, dagli enti, dalle aziende di raccolta, quindi conoscete la NETA, IT, eccetera, eccetera. Quindi vediamo poi come sono state sviluppate queste competenze a livello regionale. Allora,
La Regione da parte sua ha approvato nel 2017 e mi richiamo quanto detto dal direttore nel suo intervento introduttivo, ha approvato la legge 34 del 2017 che è la disciplina organica della gestione dei rifiuti e principi di economia circolare. Quindi poteva limitarsi a disciplinare la gestione dei rifiuti, ma ha ritenuto in questo corpo organico di norme di introdurre questi principi di economia circolare. Faccio notare che il 2017 è antecedente al pacchetto economia circolare. Questo volevo evidenziare quella che è stata un po' la lungimiranza in un momento in cui l'Unione Europea non si era ancora espressa in termini ufficiali in materia di economia circolare. Si parlava di economia circolare, ma non c'erano atti che vincolavano ancora in termini di economia circolare, tant'è che è stata tra le prime regioni in Italia a dettare norme in questo senso. E quindi io qui mi permetto così uno slancio patriottico, se mi è permesso. Noi abbiamo una dimensione ottimale, siamo una regione non così piccola da non avere così spazi di sperimentazione, ma non così grande da essere dispersiva. E quindi in questo tipo di iniziative probabilmente siamo un po' una regione modello anche proprio per le sue caratteristiche geomorfologiche e socio-economiche, ma anche per le caratteristiche dimensionali. E quindi probabilmente per una volta siamo stati un po' più bravi degli altri. Patrioti pretendendo la patria del Friuli ovviamente, ma patrioti della regione amministrazione. No, però dico, per una volta insomma possiamo dirci che siamo stati bravi, ecco, questo lo dico. Anche di un'occasione, noi abbiamo visto l'agriturismo per esempio, sì. Qui ugualmente. Però questo della dimensione e delle caratteristiche complessive della regione è un valore per noi. Quando si sperimentano abbiamo questo tipo di caratteristica che ci aiuta. Quindi questa è una norma di dettaglio, è una norma estremamente utile dal punto di vista di definizione delle procedure. In quel momento c'era questa necessità di definire in maniera puntuale le procedure, ma quello che ci interessa evidenziare è quali sono i due punti salienti. Uno, quello che correttamente ha posto in evidenza con degli esempi concreti l'applicazione di modelli locali di economia circolare, in modo da gestire in maniera sostenibile i rifiuti in ambito regionale. Quello che si vuole è evitare di andare a gravare in altre zone, essere in grado di gestire in casa tutto il processo e tutto il ciclo. E poi quello di sviluppare un modello, una strategia regionale in modo da coinvolgere tutti i soggetti istituzionali coinvolti, ma anche con una partecipazione all'esterno dei soggetti istituzionali. Noi in questo momento stiamo lavorando, lo dico perché è la cosa che ci impegna quotidianamente, nella redazione del piano dei rifiuti urbani, e quello della partecipazione degli stakeholder, portatori di interessi esterni, è un elemento fondamentale, perché solo così si acquisiscono quelle che sono le effettive criticità. È chiaro che il coinvolgimento di tutti i soggetti istituzionali è necessario. Io vi ho riportato l'organigramma della Regione Friuli-Venezia Giulia. È chiaro, noi abbiamo una direzione centrale difesa dell'ambiente, energia e sviluppo sostenibile, che è quella alla quale facciamo riferimento noi, ma abbiamo anche molte altre strutture che non in maniera marginale si occupano di tematiche ambientali, per esempio la protezione civile negli interventi che si fanno nelle emergenze, infrastrutture e territorio, le valutazioni ambientali, le vaste, strategiche. Le risorse agroalimentari, forestali e ittiche, il corpo forestale, il collega non è della direzione ambiente ma è della direzione foreste in quanto corpo forestale, l'ente tutela pesca, l'agenzia per lo sviluppo rurale, sono tutte strutture della regione che devono necessariamente interagire e non possono permettersi di lavorare a compartimenti stagni tutte le volte in cui trattano tematiche ambientali. Voi vedrete che molti degli aspetti che vengono trattati oggi dal collega sono emanazione della direzione risorse agroalimentari e non della direzione ambiente, pur trattando temi di tipo ambientale, lo vedrete poi ecco. Poi abbiamo detto il 152 definisce le varie competenze tra regione, provincia e comune. Abbiamo detto il comune ha un ruolo marginale, la regione ha fatto la sua parte nelle modalità in cui si è detto, la provincia è quella che in qualche modo ha un ruolo centrale in questo. Tuttavia la Regione Friuli-Venezia Giulia ha la potestà legislativa esclusiva in materia di ordinamento degli enti locali e in virtù di questa potestà legislativa esclusiva ha avviato un processo di riordino del territorio.
e quindi ha trasferito nel sopprimere, vedetemi il termine, l'ente intermedio tra comune e regione, ha trasferito alla regione le funzioni esercitate dalle province. E guardate quante sono le funzioni esercitate dalle province che sono state trasferite alla regione. Quindi abbiamo, io vi ho evidenziato le operazioni, le funzioni provinciali in materia di rifiuti di cui è il decreto legislativo 152, quindi tutto quel corpus di norme di competenze che il 152 attribuiva alle province, ma anche, guardate ad esempio, la parte, l'utilizzazione di fanghi di depurazione dell'agricoltura, che è uno degli aspetti che verrà trattato dopo, le attività di vigilanza e controllo, e questo è un altro aspetto che andremo ad affrontare. Quindi, proprio perché sono state trasferite queste competenze in virtù appunto di questa competenza in materia di ordinamento degli enti locali, la Regione ha esercitato anche altre funzioni esclusive, che sono quelle in materia di stato giuridico del personale e in materia di corpo forestale. Vedete che pur non potendo intervenire la Regione in maniera diretta nel 152-2006, che è una norma statale che la Regione non avrebbe mai potuto cambiare, di fatto però, esercitando altre competenze esclusive, ha modificato il 152 praticamente, quindi ha modificato quello che era l'elenco di competenze come definite dallo Stato, in virtù dell'esercizio di altre funzioni esclusive che apparentemente sembra non abbiano alcuna rilevanza con la materia ambientale, ma in realtà hanno inciso in maniera pesante, perché così facendo cosa è successo? Che trasferendo le competenze delle province alla regione ha ricondotto, ha sommato in capo allo stesso soggetto sia le competenze di tipo pianificatorio e regolamentare sia le competenze di tipo amministrativo. Sono due anime che oggi faticosamente convivono, questo è testimone il direttore, perché è il direttore che ha portato in eredità le funzioni provinciali, le competenze provinciali, sa quanto è faticoso far convivere all'interno dello stesso soggetto l'anima pianificatoria e regolamentare con l'anima autorizzatoria, no? Questo è il 152 correttamente aveva diviso i due livelli di governo proprio per la natura completamente diversa delle competenze che erano scritte ai due livelli. E questo da noi rileva molto perché oltre alle competenze autorizzatorie sono passate alla Regione anche le competenze in materia di vigilanza e controllo. La vigilanza e il controllo in materia ambientale veniva svolto dalla Polizia Provinciale. La Polizia Provinciale aveva una competenza specifica in materia di controlli ambientali e di vigilanza etico-venatoria. Polizia Provinciale che peraltro era già confluita nella Polizia Locale, sommata alla Municipale, ma questo aveva permesso alla Polizia Municipale di ampliare il novero di competenze. Quindi in realtà c'era quasi una sorta di autonomia nel controllo ambientale da parte delle province attraverso la propria Polizia Provinciale. Con lo scioglimento, il superamento appunto delle province, il conferimento della ex Polizia Provinciale alla Regione, questa è passata al Corpo Forestale Regionale, portando appunto sia il personale sia le competenze in materia di vigilanza. Allora a questo punto però, anche per sfatare potremmo dire alcune fake, perché qualcuno si chiede come mai il Corpo Forestale Regionale esista ancora, visto che il Corpo Forestale dello Stato non esiste più. Per concludere il mio intervento faccio un breve cenno sul Corpo Forestale Regionale, così chiariamo. Ecco, allora, come si era detto, tra le competenze ascritte alla Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia quando è nata nel 1963, una delle competenze esclusive conferite dallo Stato era quella in materia di corpo forestale. Cosa vuol dire? Che fino a quel momento in tutta Italia c'era il Corpo Forestale dello Stato. Le regioni a statuto speciale hanno avuto la possibilità di creare i corpi forestali regionali, su cui la regione ha la possibilità di legiferare, ma ha la possibilità di legiferare sapendo che questi corpi forestali sono figli del Corpo Forestale dello Stato.
Quando è stata creata la regione, alla regione è stato conferito il personale, gli uffici del Corpo Forestale dello Stato che operavano in regione, con una piccola eccezione della foresta di Tarvisio, che è rimasta al Corpo Forestale dello Stato per tutta una serie di regioni che non so dire, e si è creato il proprio Corpo Forestale regionale. Quindi da quel momento il personale è diventato regionale e le decisioni e la normativa in materia di corpo forestale nella regione Friuli Venezia Giulia sono assunte dalla regione. In realtà fin da quel momento la regione non ha disciplinato un proprio ordinamento del corpo forestale, quindi la storia, le sorti del corpo forestale regionale sono sempre andate, diciamo, a rimorchio del corpo forestale dello Stato, perché fin da allora il legislatore regionale ha detto: ma sai, noi ci rifacciamo alle norme del corpo forestale dello Stato. Di conseguenza, nel momento in cui il corpo forestale dello Stato è stato riformato nel 2004 ed è stato classificato come polizia ad ordinamento civile specializzata nella difesa del patrimonio forestale, tutela dell'ambiente, eccetera, questa qualificazione vale anche per il corpo forestale regionale, e quindi che è un organo, è una forza di polizia che svolge attività di polizia giudiziaria nella salvaguardia, vi ho evidenziato, delle risorse ambientali, forestali, paesaggistiche, eccetera. In realtà questo ve lo potrà testimoniare meglio il collega. Convivono un po' due anime anche all'interno del corpo forestale: l'anima tradizionale, che intende la foresta proprio come andare per boschi a cubare il legno, e l'anima invece quella che si riconosce nella riforma del 2004 del corpo forestale dello Stato come forza di polizia, ancorché specializzata, ed è che quella che trova la sua massima espressione appunto nel nucleo di vigilanza ambientale di cui il collega è responsabile, che ha proprio la sua ragion d'essere proprio nell'esercizio di queste funzioni. Poi che succede? Succede che nel 2016, con la cosiddetta riforma Madia, si decide di sciogliere il corpo forestale dello Stato, si dice su impulso delle direttive dell'Unione che dicevano che lo Stato italiano ha troppe forze di polizia. Si decide di sopprimere il corpo forestale dello Stato, che viene assorbito nell'Arma dei Carabinieri. Poi adesso in questo momento gli ex forestali dello Stato fanno parte di sezioni specializzate dell'Arma dei Carabinieri, ma insomma non sta a noi esprimere giudizi sull'efficacia e l'utilità di questa riforma. Quello che ci riguarda però è sapere che la legge Madia ha fatto salve tutte le attribuzioni spettanti ai rispettivi corpi forestali regionali e provinciali, ponendo però un limite, dicendo: attenzione, regione, voi potete legiferare, siete autonomi nel legiferare in materia di corpo forestale, ma dovete garantire il coordinamento in sede nazionale delle funzioni di polizia di tutela dell'ambiente, del territorio e del mare, nonché la sicurezza e controlli nel settore agroalimentare. Quindi la Regione continua a mantenere la competenza esclusiva in materia di disciplina del corpo forestale regionale, con questo limite che la norma di scioglimento del corpo forestale dello Stato ha posto in capo alle regioni a statuto speciale. E questo è del controllo agroalimentare. Ecco. Io direi che come inquadramento generale va bene, passerei la parola al collega, poi se è necessario, ecco, se è necessario, Bene, riprendiamo dopo questa prima parte della collega, questa ricostruzione giuridica, sintetica ma molto puntuale e precisa, che era assolutamente necessaria. Affrontiamo adesso il tema effettivo, no, dell'economia circolare, quali sono le norme, le opportunità e la realtà del Friuli Venezia Giulia. Naturalmente l'intervento riguarderà ciò che accade nelle aziende agricole, no? Anche se il titolo parla di economia circolare in generale, noi affronteremo il tema che più può riguardarvi non certo tutto ciò che è economia circolare, per una problematica enorme, come diceva anche il nostro direttore. Quello che però dovrò mettere in evidenza in una buona parte di questo intervento, che sarà lungo perché andiamo avanti fino alle 13:30, no, professoressa, se non sbaglio, quindi sarà molto lungo, spero non pesante,
cercheremo di trovare con un film. anche un filmato di una ventina di minuti, quindi non dovrete sopportarmi tutto per periodo, insomma. E dovremo fare appunto alcuni approfondimenti giuridici. Perché questo? Perché tutto ciò di cui noi parliamo e affrontiamo è disciplinato da norme, da regole, che dà precise definizioni, precise indicazioni che vanno conosciute. Non vanno conosciute solo dal giurista, vanno conosciute da tutti. Le norme vanno conosciute da ogni cittadino. Voi quando percorrete, venite in macchina qui, dovete conoscere il codice della strada, è una norma. E anche nell'ambito dell'economia circolare è fondamentale una norma, in particolar modo, che è la norma che disciplina la gestione dei rifiuti, perché il perno dell'economia circolare è il rifiuto e lo scarto che deriva da qualsiasi attività produttiva, che farebbe veramente a meno ovviamente dello scarto, ma non c'è attività produttiva che non ne produca. E allora, se noi vogliamo ridurre questo problema, che è il problema appunto della gestione di questi scarti dei rifiuti, possiamo dare una risposta con quel principio prima toccato dalla collega delle 4 R, la cui prima R, che è la riduzione dei rifiuti, è assolutamente non percorsa, perché se voi andate a guardare tutte le statistiche possibili non c'è alcuna riduzione nel corso del tempo, l'aumento dei rifiuti pro capite è costante. E questo vale anche per i singoli cittadini, anche per, benché si faccia la raccolta differenziata, in cui tutti, come dire, praticandola ci sentiamo a posto. Io pratico la raccolta differenziata, allora il problema non si pone. In realtà si pone comunque, perché andrebbe prima di tutto ridotto la produzione di rifiuti. E poi c'è il riuso, il riutilizzo, eccetera. Quindi il rifiuto è la base da cui partire per parlare di economia circolare. Allora bisogna capire di cosa stiamo parlando. E, come vi dicevo all'inizio, non parliamo del rifiuto, concetto che troviamo in qualsiasi vocabolario, un concetto generico, no? No, è un concetto prettamente e assolutamente giuridico. Quindi noi quando parliamo di rifiuti dobbiamo tenere presente cos'è, di cosa stiamo parlando. E questo vale proprio anche varrà anche nelle vostre future attività. Ripeto, quello che ho detto prima, voi potrete essere un domani consulenti di aziende di qualsiasi tipo, agricole ma anche tutte le altre forme di attività artigiana e industriale. Potrete essere gli amministratori delegati, potreste essere il responsabile di una particolare di quell'impresa, potrebbe essere dei delegati ambientali, cioè coloro che proprio si occupano di questo. Potreste essere anche i miei colleghi, tra di voi c'è qualcuno che ha fatto il concorso e sta portando avanti questa prospettiva, perché no? E quindi potremo trovarci a confrontarci, come dicevo prima. Ma in questa vostra veste voi dovrete assolutamente conoscere cos'è il rifiuto e di cosa stiamo parlando. Allora, il rifiuto, la definizione giuridica è data dall'articolo, non perdiamo tempo a ricordarci articoli e commi, ma stiamo parlando della parte quarta del decreto legislativo 152 del 2006, quello che disciplina appunto la gestione dei rifiuti, che dà una precisa definizione di derivazione comunitaria, unionale, meglio dirlo oggi, che definisce rifiuto qualsiasi sostanza o d'oggetto di cui il detentore, qualsiasi sostanza o d'oggetto, non dice qualsiasi sostanza o d'oggetto rotto, non più servibile, non importa, qualsiasi cosa di cui il detentore si disti, abbia intenzione di disfarsi o abbia obbligo di disfarsi. Questa è la definizione giuridica di rifiuto. Questa e solo questa è la definizione giuridica di rifiuto. I colleghi miei che si occupano di rifiuti e di controlli, questa cosa devono saperla a memoria, anche non ci vuole molto imparare la memoria, e devono avere presente cosa vuol dire. Perché un controllo in una qualsiasi azienda, di qualsiasi tipo, la prima domanda che devono porsi è: quel bene, quel materiale che io sto sottoponendo alla mia attenzione, è qualcosa di cui il detentore si è disfatto? Aveva l'intenzione di disfarsi o aveva l'obbligo di disfarsi? Se la risposta è no, il controllo in materia di rifiuti si chiude, perché non stiamo parlando di un rifiuto dal punto di vista giuridico. Se la risposta è sì a una delle tre, come dire, tipologie, non devono essere concorrenti, allora è un rifiuto dal punto di vista giuridico, allora io devo pormi nella condizione di dire ok, osservo, valuto, verifico se colui che lo detiene o colui che lo ha prodotto lo sta gestendo in una maniera corretta. Calo con esempi concreti nel mondo che più o meno vi appartiene. Letami.
Uno dice, beh, letame sono mica rifiuti, non è vero. Il codice europeo dei rifiuti, ovvero oggi l'elenco europeo dei rifiuti, che detta, no, dà un nome e un cognome ai rifiuti, e il nome e il cognome dei rifiuti è formato da una serie di numeri, non perdiamo tempo, e poi la definizione. Ebbene, in quell'elenco europeo dei rifiuti, i letami sono rifiuti. Non lo sono nel momento in cui il soggetto che li detiene o li produce li utilizza per fini diversi, nel caso, quali fini amendanti di un terreno, allora sì. Ma se questo lascia lì quel cumulo di letame per anni e non dà a quel letame alcuna funzione, quel soggetto sta gestendo un rifiuto, con tutto ciò che ne consegue, poi vedremo. Il problema però delle definizioni giuridiche qual è? Perché forse solo leggerlo è facile, ma il problema è proprio per questa definizione, vi assicuro, questa definizione è fonte di convegni, testi, dottrina, giurisprudenza, perché il SIDISFI, il concetto del SIDISFI è molto semplice, no? È un qualcosa, vedete, vi ho riportato, è chiara la dinamica storica, voi buttate via qualcosa, ok? Qualsiasi oggetto, immaginate, avete la bicicletta, siete ricchi, comprate una bicicletta al mese nuova, bene, ogni mese buttate nel bosco la bicicletta. Quella bicicletta, ancorché nuova o seminuova, è un rifiuto perché voi ve ne siete disfatti, non ne avete più la materiale disponibilità, l'avete gettata via. Vale per qualsiasi cosa, non deve essere una cosa priva di valore o rotta. Se io sono folle, compro una lavatrice e la getto in un fiume, quella lavatrice diventa un rifiuto perché io, detentore, me ne sono disfatto. Quindi quando si trovano materassi, rifiuti edili, rifiuti di tutte le tipologie che immaginate lungo le strade, lungo i boschi, lungo i corsi d'acqua, quelli sono rifiuti perché qualcuno se n'è disfatto, non ne ha più la materiale disponibilità, l'ha gettato là perché là vuole che resti. E non ha importanza la condizione del bene, può essere ancora funzionale, chiedo scusa, può essere ancora funzionante, può avere anche un valore economico, è un rifiuto, punto. Il concetto del abbia l'obbligo di disfarsi è altrettanto facile. Un'ordinanza, un provvedimento di legge, una norma mi impone di disfarmene. Io ho una macchina in giardino, distrutta, non c'ha più le gomme, le galline depongono le uova, cresce una pianta di ailanto all'interno, quello è un rifiuto, è evidente che è un rifiuto. E allora un sindaco può ordinare di rimuoverla e portarla nello sfasciacarrozze, eccetera. È un rifiuto perché me l'ha ordinato qualcuno. Se voi rimuovete una copertura in fibrocemento contenente amianto, sapete l'Eternit, detto così si chiama Eternit, in realtà Eternit è il nome della fabbrica che lo produceva, quello è un rifiuto se lo rimuovete, perché la norma dice che una volta rimosso io non posso recuperarlo, va smaltito per la pericolosità. Bene, il concetto molto più difficile è abbia intenzione di disfarsi. E qui facciamo un processo di intenzioni. Quando io ho intenzione di disfarmi di qualcosa? Perché? Perché nel momento in cui l'organo di controllo, l'organo di vigilanza stabilisce che voi nei confronti di un determinato bene manifestate l'intenzione di disfarvene, quello diventa un rifiuto con tutte le conseguenze nella gestione. Ma come stabilisco io che uno ha intenzione di disfarsi del rifiuto? E qui nasce un problema molto forte, soprattutto per l'organo di vigilanza. E per quali ragioni? Perché io devo dimostrare questa intenzione. Allora, senza entrare troppo nel dettaglio, qual è l'interpretazione? Perché capite che poi a questo consegue una contestazione se non è gestito come si deve, che sono contestazioni di tipo amministrativo ma anche di tipo penale. Guardate che una gestione scorretta dei rifiuti, anche da un punto di vista banalmente formale, si va incontro a pesantissime sanzioni per errori formali. Per questo bisogna conoscere la norma, perché domani, ripeto, mi piace questo, vedere i consulenti o delegati ambientali, no? Esperti di un settore, ma risponderete voi poi di quella gestione. Se io vi pago per fare il consulente, poi arrivo io, ovvero la collega vi paga per essere consulente, poi arriva l'organo di controllo e vi denuncia all'autorità giudiziaria penalmente per aver gestito illecitamente un rifiuto. Un mese di arresto, 20.000 euro di ammenda. Voglio vedere io quel consulente cosa fate poi, no? Ovviamente lo licenziate, iniziate una causa civile perché non vi ha... Ma figuratevi, oltre a picchiarlo forse anche, perché in un primo moto di... Ma se il consulente... Guardate che io di esempi di questo tipo di consulenti incapaci, ve ne potrei fare subito, al momento, 10 di casi degli ultimi 2 anni, in cui un imprenditore, un'azienda, si è fidata di un consulente incapace, perché non c'è un albo dei consulenti. C'è l'albo degli ingegneri, l'albo dei medici, c'è l'albo, no?
ci sono le lauree, laureati in scienze agrarie, eccetera, ma non c'è una laurea in consulenza ambientale. E quindi ci sono consulenti ambientali che hanno una laurea in filosofia. Ora, sarà anche interessante parlare dei rifiuti dal punto di vista filosofico, ma poi nell'applicazione pratica qualche problema si crea. E quindi la conoscenza è importante. Allora, qual è una valutazione che l'organo di controllo fa? Viene presa, voi diritto penale probabilmente non lo fate, insomma, una piccola così, lo sa, sapete, quindi sapete cos'è, un esempio molto semplice. Nel diritto penale voi sapete che c'è il tentato furto e il tentato delitto, no? Io sparo verso una persona, la manco, oppure non vedo bene, la ferisco, è un tentato omicidio, no? È chiaro, io ho messo in atto delle azioni che miravano a quel risultato. Non è andata così perché sono incapace, non miro bene, non vedo, ma il tentativo di aver ucciso una persona c'è. Vengo a casa vostra, rubo l'argenteria, rubo quello che avete, mi prendete, mi bloccate, arriva la polizia, il furto non è stato portato a compimento, ma il tentato furto c'è. Allora, applicando questo alla materia rifiuti, in cui non esiste il tentativo, è solo un esempio, se io metto in atto tutti quei comportamenti che fanno capire che la mia intenzione è abbandonare un qualcosa, diventa un rifiuto, perché ho messo in campo delle azioni, dei fatti concreti che lo dimostrano. Esempi, quello che vi dicevo prima, nel settore i letami, io trovo un cumulo di 50 metri cubi di letame in un campo e lì da 4 anni, ormai ci cresce sopra vegetazione, coltivazione, insomma, di tutto di più, ha creato un lago di percolato, quello è un rifiuto. Lui non può dire ma è un letame, io lo uso per ammendare il terreno. Certo che può essere usato per ammendare, ma l'averlo lasciato lì 4 anni, passate annate agrarie, eccetera, non avendo fatto assolutamente nulla che dimostra la volontà di utilizzarlo, quello è un rifiuto che si concretizza in un abbandono di rifiuto. E per quanto riguarda le imprese, l'abbandono di rifiuti da parte di impresa è una violazione di natura penale, con tutto ciò che ne consegue. E se voi siete i consulenti delegati ambientali e non avete ricordato al titolare dell'azienda, guarda che quel letame non può stare lì per anni, ma tu devi spanderlo sul terreno secondo le norme che poi affronteremo nella gestione degli effluenti di allevamento, siete dei cattivi consulenti, dei cattivi delegati ambientali. È per questo che la norma va conosciuta anche da chi svolge una professione tecnica. Quello che dicevo all'inizio, guardate, io sono profondamente convinto. L'esperienza che ho da quando io porto una divisa da quasi più di 35 anni, con colori diversi in realtà, gli ultimi 25 però sono con questa, grigia. E quindi mi dà la possibilità di avere a che fare con le imprese perché mi occupo proprio di quello che vi dicevo prima. Io non mi occupo di boschi, di prati stabili, di antincendio boschivo. Lo fanno il 90%, il 95% dei forestali. E il compito nostro lo fanno. Il nostro è un nucleo specializzato in questa materia, nella tutela dell'ambiente dal punto di vista appunto di controlli in questi settori, l'inquinamento ambientale, insomma il contrasto alla gestione illecita di rifiuti, di scarichi, di emissioni e di gestione di effluenti, controllo agroalimentare. Mi occupo di questo mi dà la possibilità di effettuare dei controlli costanti, puntuali, noi lo facciamo settimanalmente, non lo faccio, da un po' non lo faccio direttamente in quanto sono responsabile, ma coordino i miei colleghi, insomma, ma l'ho fatto. E mi dà come dire, il polso della situazione, verifico, vedo, so. Non mi si può dire, non mi si raccontano cose non sapevano, questa è la realtà e quindi io mi trovo a che fare alle volte con personale, con persone che hanno competenze tecniche straordinarie, no? Specie anche in materia di gestione di effluenti o di fanghi, poi vedremo, dei chimici, dei periti chimici, degli agronomi, che mi raccontano il potenziale che ha quel determinato prodotto gettato sul campo per far germinare in una maniera straordinaria di cui capisco poco, lui me lo spiega, io ascolto per correttezza, ma non sono un tecnico, ognuno ha il suo. Poi chiedo, ma ha fatto le procedure che citava prima l'ingegnere? Ha quella domandina, quel modellino? La norma è questa, potremmo criticarla, potremmo non condividere, ma ha fatto? No. Ma non facendo quello, cade tutta l'intenzione buona e tutta la validità di quel materiale. Violazione amministrativa, penale, lo vedremo per gli effluenti. Perciò vi invito a conoscere bene le discipline che regolamentano settori di cui andrete ad occuparvi. Quindi attenzione alla definizione giuridica di rifiuto che va conosciuta. Ma c'è un'altra definizione fondamentale dal punto di vista della gestione dei rifiuti, anche questa di derivazione dell'Unione, che è il sottoprodotto. Adesso lo vediamo, ma anche qui si presentano aspetti, come dire, di complessità nella definizione. Vi metterò in evidenza alcuni, tra l'altro la vostra docente ha
svolto un bel intervento su questo, quindi se dico qualcosa di scorretto, di non preciso, la invito a richiamarmi. Allora, io l'ho letto, forse l'avete letto. Insomma, venire a parlare a chi ha trattato l'argomento insomma. Allora, esatto. Allora, è un sottoprodotto e non un rifiuto, è un sottoprodotto e non un rifiuto, ai sensi di quell'articolo. La sostanza o l'oggetto originato da un processo di produzione di cui costituisce parte integrante il cui scopo primario non è la produzione di tale sostanza o d'oggetto. Già qui capite che il legislatore, alle volte parlavamo ieri con la dottoressa, la professoressa vostra, il giuridico alle volte un po' articolato potrebbe scrivere le cose un po' più chiare, c'è necessità di chiarezza. Le due peggiori patologie di una norma è l'ambiguità, no? E l'essere vaga, perché significa che si presta ad interpretazioni. E se io chiedessi adesso a voi, e non farò, cosa vuol dire quel requisito lì? Cosa vuol dire? Cosa sta specificando? Io credo che se una decina di voi avessero voglia di intervenire, potrebbero darmi 10 interpretazioni diverse. E su questo vi assicuro ci sono volumi di dottrina, di giuristi che intervengono. Io ho partecipato a convegni di 4 ore sulla definizione di sottoprodotto, non come relatore, come sono in grado, ma come uditore. C'è giurisprudenza, Consiglio di Stato, norme comunitarie, circolari. E uno dei problemi è proprio in questa prima definizione. Deriva da un processo di produzione. Cos'è un processo di produzione? Ci sono sentenze perché ci sono state contestazioni, questo requisito non era ritenuto tale. Processo produttivo per la posizione adesso maggioritaria è un processo da cui deriva un manufatto, ma per realizzare quel manufatto io ho degli scarti, che giuridicamente vengono definiti rifiuti, ma vi faccio esempi. Io sono un vignaiolo, abito a Gorizia, ho il Coglio alle spalle, quindi capite bene che sono portato ad apprezzare quei prodotti, moderatamente ovviamente. E lui la porta alla cantina dove si trasformerà, ci sarà la vinificazione, eccetera, avrà degli scarti però. Quello è uno scarto, lui ne farebbe volentieri meno, ma c'è, le vinacce, i raspi, d'accordo? Che gestione può dare lui a quello scarto? Può trattarlo come rifiuto, quindi smaltirlo, okay? Lo porta in un impianto che produce compostaggio, però come rifiuto, ma può anche invece trattarlo da sottoprodotto, ovvero lo porta da distilleria, una qualsiasi distilleria che userà le vinacce per produrre la grappa. Ecco che quel requisito è contemplato. Io non voglio disfarmene, non ho nessuna intenzione, voglio darlo a un altro ciclo produttivo per produrre grappa. Gli scarti del legno dell'area della sedia, del manzanese, eccetera. Ci sono tanti scarti, no? Per fare questi tavoli, sono tanti scarti, ne farei volentieri a meno, ma li ho, devo rifilarlo. Io quel truciolare, quel legno, posso destinarlo come rifiuto, che come ultima soluzione non bisognerebbe trattarlo come tale, ma posso portarlo in un impianto per produrre energia, sempre energia da rifiuto, ma posso portarlo in un altro impianto che macina il tutto per fare pannelli truciolari, quello è un sottoprodotto. Questo è un processo produttivo. Peccato che alcuni, tra cui anche una circolare del Ministero che poi vi citerò, ritengono che il sottoprodotto possa essere anche qualcosa che non deriva da un processo produttivo. Ma vedrete cosa scrive la norma. Peccato che l'Europa è intervenuta più volte, ha richiamato più volte l'Italia, passatemi il termine poco giuridico, richiamato, insomma, si intende, no? Ecco. Dicendo no, cara Italia, non è un sottoprodotto se non deriva da un processo produttivo, intendendo come un qualcosa che crea dei manufatti e che produce gli scarti. Tu non puoi inventarti e tutto diventa sottoprodotto. D'accordo? Ma questo crea problemi, perché quando io arrivo in un'azienda e faccio un controllo, davanti a situazioni ambigue di interpretazione, io organo di controllo devo prendere una posizione. La gestione degli effluenti di allevamento, la gestione dei fanghi da depurazione in agricoltura, posso utilizzarli in agricoltura perché sono definiti dalla norma, per le ragioni che vi ho appena detto e poi approfondiremo, dei sottoprodotti, cioè dei non rifiuti. Sono lo scarto di qualcosa. I letami, voi non so se avete avuto modo di visitare un allevamento
di vacche, insomma, io ne ho visto uno recentemente che a San Canzone di Sonzo, uno dei 3 più grandi che c'è in Friuli Venezia Giulia, c'ha 1800 vacche circa. Oltre a produrre latte, quella lì è una fabbrica di cacca, questa è la realtà, e va gestita, è un problema per l'azienda, mica banale. Uno dice, sì, ok, lo getteranno in campo, sì, insomma, pensate alla quantità che viene prodotta. E poi vedremo le norme che limitano l'uso in certi periodi. È un problema non banale, no? Perché fa riferimento a norme. E quindi dobbiamo stare molto attenti. E la stessa cosa i fanghi da depurazione e agricoltura. Non sono considerati rifiuti, ma sottoprodotto perché è un processo produttivo che li porta a essere generati, ma poi come li utilizzo? Primo requisito, però con tutti i dubbi che vi ho appena detto. E quindi il legislatore in questo chiarezza avrebbe necessità di fare. Poi, è certo che la sostanza o l'oggetto sarà utilizzato nel corso dello stesso o di un successivo processo produttivo. È certo. C'è una definizione di certezza nella norma? No. Una cosa di cui le norme avrebbero estremamente bisogno, tutte le norme, ma soprattutto il diritto ambientale, è una prima parte nei decreti in cui definizioni, 200 definizioni dicendo questo vuol dire questo. E così c'è chiarezza, ma altrimenti non scrivendo cosa vuol dire quel testo, cosa vuol dire? È certo, io arrivo in una azienda, faccio un controllo, trovo un cumulo enorme di legname, scarti di questi profili che vi dicevo, e il titolare chiedo cosa ne fa? Sono rifiuti o li utilizzo? No, li porto in un'impresa che produce truciolare. Bene, come mi dimostra? Non mi basta mica la mera sua dichiarazione. Ci sarebbe troppo facile. Se mi fido di tutto quello che mi dichiarano quando facciamo i controlli, abbiamo avuto cacciatori che li abbiamo trovati con un animale di cui la caccia non era possibile dicendo l'ho trovato morto, quindi ci dicono di tutto di più, insomma. Non l'ho sparato io, l'ho trovato. Allora non basta la mera dichiarazione, la certezza cos'è? Chi l'ha elaborata? La giurisprudenza, che nel tempo ha dovuto rincorrere una norma scritta non bene e ha detto che la certezza è la prova documentale, con delle fatture, con dei contratti, con degli accordi, quindi materialmente dimostrare che lui porta quel materiale in un altro ciclo produttivo. Quindi deve derivare da un processo produttivo requisito A e deve dimostrarmi la certezza del suo futuro utilizzo. Se lui mi dice tengo lì quei letami, penso che un domani li utilizzerò per rammendare il mio terreno, quel penso che domani fa venire meno il requisito B, non c'è certezza, quello è un rifiuto e come tale va gestito. E ovviamente poiché quel titolare di azienda non intendeva gestirlo come rifiuto, mancherà in tutta una serie di regole che lo porteranno a successive contestazioni, vi assicuro, estremamente pesanti. Poi, ulteriore requisito, la sostanza o l'oggetto può essere utilizzato direttamente senza alcun ulteriore trattamento diverso dalla normale pratica industriale. C'è una definizione di normale pratica industriale? No. C'è solo per le terre e rocce da scavo, che non è argomento che noi trattiamo, ma per tutto il resto dei beni non c'è una definizione. Se io chiedessi a voi, cosa per voi una normale pratica industriale? Io porto dello scarto della mia produzione di tavoli, eccetera, di una certa dimensione, li porto in un impianto che produce energia con queste tavole di legno che non devono essere trattate, no? Non devono essere verniciate o altro. Però per entrare, faccio un esempio, magari anche un po' banale, per entrare nella bocca della caldaia dove brucia, questo è grande così, la bocca è così, devo ridurli di volume. La riduzione di volume è una normale pratica industriale o è un trattamento che io non devo fare sul bene? No, è una normale pratica industriale, è solo una riduzione di volume, ma la pensiamo tutti così? Tutti gli organi di vigilanza la pensano così? Vi assicuro che non è così. Piccola parentesi. Organi di vigilanza. Carabinieri, quelli delle stazioni dei carabinieri. Carabinieri del NOE, specializzati in materia ambientale. Guardia di finanza delle varie compagnie. Il GICO della Guardia di Finanza. Polizia, con tutte le specializzazioni. Corpo Forestale dello Stato, che adesso è Carabinieri Forestali. Corpi Forestali regionali. Polizie locali, polizie provinciali nelle regioni dove c'è la provincia, funzionari ARPA, funzionari delle amministrazioni pubbliche, membri delle capitanerie di porto, tecnici dei comuni, tecnici delle aziende sanitarie, tutti organi di vigilanza. Se voi pensate che all'interno del corpo forestale talvolta ci confrontiamo e non abbiamo le stesse opinioni su norme vaghe e ambigue, immaginate se si riesce a mettere d'accordo
12, 13, 15 organi di controllo. Chiedo conferma al direttore, l'ingegnere Gabrielli, quando ci sono tavoli, no, in cui ci si confronta per trovare soluzioni. Abbiamo qualche memoria comune a Monfalcone. Esatto, delle memorie drammatiche in cui le soluzioni poi... Ma su chi ricade poi questo? Mica sull'organo di controllo. Francamente io potrei anche, non lo dico e non lo penso, attenzione, dico e non penso così. Potrei anche non interessarmene, no, dell'interpretazione. Atto quella più severa, a mio parere, così sono a posto. Denuncio, sanziono, sarà qualche altra autorità a valutare. Non si può ragionare così. Non posso riempire le procure di notizie di reato che poi i reati non sono. Quindi bisogna discuterne. Ma su chi ricade questo aspetto, la negatività di queste norme vaghe e ambigue? Sulla comunità, sulle imprese, che talvolta, ripeto, vengono sanzionate per aspetti meramente formali. La maggior parte delle mie notizie di reato nella mia lunga carriera sono per violazioni formali. Forse meglio così che non violazioni di natura sostanziale nel senso di danni all'ambiente. Però capite che la cosa è pesante. Oltretutto all'impresa quello che ci chiedono è certezza proprio del dato. Ci dicono, vabbè, diteci cosa dobbiamo fare e noi facciamo, ma che sia chiaro, ma non spetta a me, spetta al legislatore a scrivere la norma chiara. Quindi questa normale pratica industriale non si sa bene cosa sia. Ulteriore requisito che deve avere, l'ulteriore utilizzo di quel bene deve essere legale. Ossia la sostanza oggetto soddisfa per l'utilizzo specifico tutti i requisiti pertinenti riguardanti i prodotti, eccetera, eccetera. È chiaro che se io ho 10.000 lattine di Coca-Cola e dico, guardi, io le tratto come sottoprodotto e le uso come riempimento di un sottofondo stradale, la legalità in questo caso, non fate riferimento al concetto di legale, vedete che fa riferimento a un concetto tecnico, no? Cioè deve avere dei requisiti tecnici per essere utilizzato, non può dirmi che lui fa un sottofondo stradale con le lattine di birra o di Coca-Cola, d'accordo? Tutti questi aspetti sono aspetti molto importanti e devono esserci tutte queste condizioni. Allora io sono in presenza di un sottoprodotto. Quindi l'organo di controllo deve porre tutte queste domande. Deriva da un processo produttivo e certo il suo utilizzo successivo ha subito trattamenti diversi dalle nuove pratiche industriali, sì o no? Io le domande che io mi faccio all'interno, certo, ma poi le escono e chiedo al consulente, al titolare dell'azienda, al capo dell'impianto, al responsabile del settore. Questo cumulo di materiale per voi è un rifiuto oppure no? Se dice no, lui deve dimostrarmi i requisiti. E se non conosce giuridicamente questi aspetti, può essere un tecnico bravo quanto un chimico, uno straordinario, un agrario straordinario, ma qui si tratta di applicazione giuridica. Deve essere in grado anche di contestare un'eventuale contestazione, scusate il gioco di parole, dell'organo di controllo, che dice no, per me qui c'è una violazione. No, il bravo consulente o delegato è in grado anche di dire no, io non condivido. Quindi questo è un aspetto importante. Poi ci si mette anche appunto il legislatore emanando circolari che sono incomprensibili. Adesso vi invito insieme a me a leggerle. Abbiamo detto, fissate il primo punto, no? Quello è originato da un processo di produzione. Ok? Abbiamo detto che è un qualcosa che deriva da una produzione di qualcosa, si estrinseca in un manufatto, è molto chiaro, no? Produco tavoli, ho degli scapi, produco appunto uva o le vinacce per la vinificazione. Potremmo farne 10.000 di esempi. Bene, e interviene il Ministero con una circolare e dice questo. La leggiamo insieme, se poi qualcuno di voi mi sa dare un'interpretazione, io non ce l'ho fatta, ciò non vuol dire che non è decifrabile, forse non ho io le capacità per farlo, e recita questa circolare. Con riferimento alla nozione di processo di produzione, ci si riferisce a un processo che trasforma i fattori produttivi in risultati, ovviamente, no? Concretamente, i quali ben possono essere rappresentati da prodotti tangibili, fin qua seguo, e da qui in poi non comprendo, o intangibili, di talché anche la produzione può riguardare non solo i beni, ma anche i servizi, e comprende non solo i processi tecnologici di fabbricazione dei componenti del prodotto, ma anche processi dell'attività di manutenzione, controllo di processo, gestione della qualità, movimento dei materiali. Dov'è la definizione di sottoprodotto? Qual è il processo produttivo se è intangibile? Questo crea dei problemi poi nell'applicazione. In realtà questa circolare, a nostro parere, da una valutazione fatta insieme ai nostri consulenti giuridici, non ha più ragion d'essere, quindi non serve, come dire, impegnarsi a capire molto, perché la normativa in realtà del sottoprodotto
come dire, è intervenuta, è andata un po' oltre, perché, vedete, vi do le definizioni. Quella circolare ha tenuto presente di una definizione precedente dove parlava di la colonna D alla vostra sinistra, forse non riuscite a leggerla, ve la leggo io, diceva siano originati da un processo non direttamente destinato alla loro produzione. Era un'altra definizione, mentre la definizione attuale è l'oggetto originato da un processo di produzione. Quindi lo scarto deve arrivare da un'attività produttiva, ad esempio non da un'attività di consumo. Voi avete le macchine, cambiate gli pneumatici, no? Uno dice, beh, è un'attività di consumo la mia, ho usurato dei pneumatici ma sono ancora buoni, li considero dei sottoprodotti. No, perché quello non è un processo produttivo. Quegli pneumatici derivano da un'attività di consumo che voi avete fatto. Su questo però potremmo intervenire il legislatore, perché è una scelta. Perché non anche agli scarti del consumo applicare il concetto di sottoprodotto? Ma questa è una scelta del legislatore, non spetta a noi. Noi dobbiamo avere ben presente cos'è il concetto di sottoprodotto, perché in base a quel concetto noi ci troveremo ad operare e a considerare rifiuto o non rifiuto un bene. E vi assicuro che laddove quel materiale, quel bene, non è stato gestito correttamente secondo le norme, e adesso vedremo i casi particolari, scattano sanzioni conseguenti, molto ma molto pesanti. Veniamo ora al primo aspetto della gestione di un'attività agricola, che è l'abbruciamento degli scarti vegetali. Cosa banale, no? Potremmo dire, non dovremmo nemmeno perdere tempo a discuterne. Da che mondo e mondo si bruciano gli scarti vegetali? Eppure sono stati disciplinati e in una maniera puntuale e severa, nel senso che la violazione dei requisiti, dei criteri che la norma cita, fa scattare le violazioni anche di natura penale. Cosa dice la norma? Il raggruppamento e l'abbruciamento in piccoli cumuli e in quantità giornaliere non superiore a 3 metri steri per ettaro dei materiali vegetali di cui a quell'articolo, e quell'articolo fa riferimento agli scarti che derivano da attività agricole, ok? Ve lo cito io senza andare a leggerlo, no? L'articolo 185,1 lettera F indica gli scarti da attività agricole, sfalci, potature, eccetera. Quindi l'abbruciamento in piccoli cumuli, cos'è il metro stero? Non sapete cos'è il metro stero? Avete timore a rispondermi o non sapete? Mi dite non so, non sappiamo, non sapete. Il nostro settore però dovreste saperlo. Il metro stero è l'unità di misura del legname. Mentre per tutti gli altri beni materiali c'è il metro cubo, un metro per un metro pieno, un metro cubo è pieno, no? Il metro stero è sempre un metro per un metro, ma voto per pieno. Nel senso che se io ho delle ramaglie e faccio un metro per un metro di ramaglie, quello è un metro stero. Ma se io le ramaglie le presso quanto più possibile, potrei avere sempre un metro stero di materiale, ma con una massa molto maggiore, mi sono spiegato? Il metro stero serve per cubare le cataste di legname, è proprio l'unità di misura. Allora la norma dice, piccola parentesi, notate a mio parere una non particolare tecnica legislativa da parte di chi ha scritto questa norma, no? Perché se mi scrive l'abbruciamento in piccoli cumuli non superiore a 3 metri steri, il concetto di piccoli non mi serviva, no? Piccoli, se mi dice 3 metri steri deve essere non più di 3 metri steri, quello di piccoli. Perché aggiunge piccoli? È assurdo, no? Non bisogna andare velocissimi, limite 80. Limite 80, poi ma l'Italia ha, non so gli altri stati francamente, ma noi siamo un po', è severamente vietato. Perché è severamente? È vietato, punto. Se è vietato, è vietato. Perché può esserci un divieto un po' meno severo? Se è vietato, quando c'è il divieto d'accesso, non è che voi potete entrare un po', oppure se è severamente vietato l'accesso non entro per niente. Sono concetti un po' così strani, no? Però il diritto nostro è fatto anche di questo. Allora dice, io posso abbracciare, questo è il termine, una quantità giornaliera non superiore a 3 metri steri, quindi 3 metri per 3 metri per 3 metri, di materiale che deriva da attività agricole, solo da attività agricole, effettuato nel luogo di produzione, quindi io dove ho un fondo in cui pratico l'attività agricola, e questo abbruciamento costituisce normali pratiche agricole, finalizzate a reimpiegare
le ceneri come sostanza concimante o ammendante e non attività di gestione di rifiuti. Questo mi dice la norma, d'accordo? Dice ancora, nei periodi di massimo rischio per gli incendi boschivi dichiarati dalla Regione, e la Regione che stabilisce in certi periodi dell'anno è un massimo rischio di pericolo di incendio. Normalmente è un mese e mezzo estivo e inizierà adesso, generalmente dicembre, i mesi invernali. È vietata la combustione di questi residui vegetali, agricoli e forestali, è sempre vietata, perché può generare. Ma dove è vietata? Ovviamente dove il piano antincendio regionale dice lì c'è il pericolo. Se io abito in pianura e accendo e brucio questi materiali dove non ci sono boschi, non c'è il piano, è applicabile. E poi non posso bruciare quando le condizioni meteorologiche lo vietano, cioè quando ci sono problemi di polveri sottili, il comune ordina divieto di accensione fuochi, non posso bruciare neanche in quei casi. Quello che però io voglio mettere in evidenza è che queste norme di abbruciamento si applicano solo ai materiali vegetali provenienti da pratiche agricole. Se voi avete il giardino di casa e potate la siepe, non è una pratica agricola. Se bruciate quei materiali andrete incontro a delle violazioni, ok? Di altra natura, perché parliamo del TULPS, testo unico su leggi pure di sicurezza, se siete in città, però questo vale solo per attività agricole, d'accordo? Uno dice, beh, vabbè, ok, starò attento, non brucerò più di tanto, se poi succede, cosa ho fatto di così grave? Bene, andiamo a vedere questa sentenza, o meglio, scusate, la norma sulle esclusioni dalla normativa dei rifiuti cita solo il materiale da attività agricola, non ho la sentenza, scusate, però ve la cito. Allora, dei soggetti degli agricoltori è stato accertato che stavano bruciando scarti di attività agricole regolari, nel caso erano delle viti, potature di vite, ma avevano fatto un cumulo di 20 metri steri. Okay? Questo aveva generato un fumo, ovviamente che si vedeva molto distante, qualcuno ha chiamato, non me in particolare, ma insomma ha chiamato dei colleghi, anzi ha chiamato anche i vigili del fuoco, in realtà più sono arrivati colleghi di una stazione forestale. Poiché lui stava bruciando del materiale in quantità superiore ai 3 metri steri, cosa dice la norma? L'abbiamo visto prima. Nel riquadro a destra, non è attività di gestione rifiuti se rispetto i requisiti che vi ho appena detto. 3 metri steri massimo per ettaro per non più di una volta al giorno. Quello stava bruciando 20 metri steri per ettaro, ha superato il requisito stabilito dalla norma, cosa succede? Quel materiale torna a essere un rifiuto. È stato accusato di gestione illecita di rifiuti tramite illecita incenerimento di rifiuti. Sanzione di natura penale, che va da 2.600 a 26.000 euro di ammenda e da 2 mesi a 6 mesi di arresto. Non verrà arrestato, è evidente, bisogna vedere se è la prima volta, tante situazioni, ma la pena prevista per questo tipo di reato è questa. È comunque un reato, quindi una violazione di natura penale, quindi un avvocato. Se poi la cosa, come dire, ha suscitato un po' di clamore, magari va anche sul giornale, impresa Claudio Freddi, impresa agricola, accusata di gestione illecita di rifiuti. Quindi anche l'abbruciamento di scarti banalissimi, no? Si faceva da sempre, è stato severamente disciplinato. Va conosciuta questa cosa, perché sennò si rischia veramente tanto. Sanzioni veramente pesanti. Poi altro aspetto, e concludo questa parte sugli scarti da bruciamento, la finalità dell'abbruciamento deve essere lo spargimento della cenere a fini ammendanti. Su questo io ho parlato con colleghi esperti come voi del settore, insomma, mi ha messo in evidenza che forse questo potere ammendante della cenere, delle scarti verdi, non è proprio così. Anzi, ci sono posizioni espresse da altri tecnici che si occupano di inquinamento dell'aria che dicono che andava vietata questa pratica, perché ancorché pratica da sempre utilizzata, crea una presenza, emette particelle sottili nell'aria estremamente pericolose. Era meglio cipparli e usarli come appunto, oppure per produrre energia, ma portati in un impianto dotato di filtri. Quindi ci sono posizioni su questo. Cosa accade però? Talvolta noi arriviamo, facciamo il controllo e troviamo un cumulo alto così di cenere, dove da anni quell'agricoltore porta lì i tagli della vite, le potature, e le brucia. La finalità
non è ammendare il terreno. La finalità del bruciare gli scarti è disfarsi. E torniamo al concetto di prima, vi ricordate? Avere intenzione di disfarsi. Ecco, lasciando lì quel cumulo di cenere per anni, non c'è nessun effetto ammendante sul terreno, non c'era alcuna intenzione di utilizzarlo a fini amendanti, lui ha abbandonato dei rifiuti costituiti da cenere e vi assicuro che c'è un corrispondente nome e cognome del rifiuto previsto di direttiva comunitaria. Quindi attenzione anche a questi aspetti che possono sembrare banali, ma banali non sono. Quindi solo da attività agricole, così per ricordare che può capitare anche a uno di noi di avere il giardino, di avere un bel giardino con degli alberi nel giardino, le siepi, uno può arrivare al brucio, si può a fini amendanti, non deriva, quell'attività lì non deriva dall'attività agricola, ma un'attività di manutenzione del verde privato o pubblico che sia, che a cui non è consentito togliere dalla disciplina dei rifiuti ciò che viene prodotto. Veniamo ora a questo aspetto che invece è più interessante sicuramente, che è la gestione degli effluenti di allevamento. Allora, qui dobbiamo tenere presente quanto la mia collega ha ricordato prima, perché dobbiamo affrontare un po' le norme, quali sono le norme che disciplinano la gestione degli effluenti di allevamento. Come vi dicevo prima, quell'azienda agricola, quell'allevamento di San Canzian, che ha circa 1800 vacche, il problema è giornaliero su come gestire i materiali che produce, cioè i letami. In realtà poi vedremo che i effluenti di allevamento sono più materiali, non sono solo i letami. Vi anticipo una cosa per mettervi un po' di maggiore interesse, anche perché sto parlando da molto, quindi sarete anche un po' stanchi, ma quanto vale un camion che porta 12 metri cubi di letame? Il contenuto del camion, no? Il contenuto, il materiale, i 12 metri cubi di letame, quanto può valere economicamente? Pochissimo. Allora, quando io vengo a sapere che un camion porta 12 metri cubi di letame, parte da 200, 300, 400 km distante da qui e viene fin da noi per concimare un fondo, dove il costo del viaggio è 30 volte, se basta, il valore del bene che trasporta, ci sarà qualcosa che non va. O uno è un benefattore, un'impresa piena di soldi, dice io regalo, faccio del bene alle imprese. Siccome questa cosa non credo esista, l'impresa è nata per fare lucro, giustamente, no? Deve guadagnare. Se una ditta di trasporto parte da Parma e viene in Carnia, dove volete voi, a spandere 12 metri cubi di letami, di effluenti di allevamento, spendendo, ripeto, 30-40 volte il costo del viaggio rispetto al valore, quindi viene qui, prende 10 ma ha speso 1000. Penso potrà farlo qualche volta perché fallisce. Cosa sta sotto a questo? Cosa secondo voi? Cosa può starci sotto una cosa del genere? Che forse quel letame non è solo letame, ma dentro c'è qualcos'altro. Probabilmente sostanze che andrebbero smaltite in maniera diversa con dei costi elevatissimi. Allora si approfitta di una pratica virtuosa come quella dell'utilizzo degli effluenti di allevamento per ammendare i terreni e per ridurre quindi l'uso di sostanze chimiche, quindi una pratica da fare, da seguire, da incrementare, però si presta a, come dire, a essere utilizzata da società, da imprese che operano nel malaffare, esperte, che sfruttano queste situazioni per truffare, per imbrogliare, per guadagnare e per inquinare di fatto. Ma vi assicuro questi non hanno intenzione di inquinare, non è che sono cattivi e vogliono inquinare, no, la base di ogni attività illecita in materia di rifiuti è l'interesse economico, questo è. A meno che uno non sia pazzo che vuole inquinare, ma criminali pazzi non ho mai conosciuti, ma molto preparati sì, preparati anche giuridicamente, vi assicuro. E allora, arriverò poi, quando concluderemo questo incontro, per quello all'inizio vi ho detto, attenzione che l'intervento sarà da un punto di vista di chi fa vigilanza, no? Non soltanto valutiamo questi aspetti. E quindi quello che vi dirò alla fine, ma ve lo anticipo, è che una delle componenti perché l'economia circolare possa funzionare, oltre a norme chiare e precise, oltre a una sostenibilità ambientale, perché se non c'è, non ha senso fare un'economia circolare. Se mi costa un impatto ambientale maggiore che non portarli in discarica, perché ci sono casi in cui è preferibile gestirli come rifiuti,
e poi quando parliamo di fanghi da depurazione qualche valutazione la facciamo. Ma la terza componente è che ci deve essere un puntuale e preciso controllo. Sarebbe bella una società in cui non c'è bisogno di divise che controllano. Vorrebbe dire che siamo una società perfetta, non ci sono ladri, non ci sono delinquenti, non ci sono prepotenti, non c'è nessuno che vi ruba in casa, possiamo tenere le porte aperte, nessuno getta rifiuti per strada, tutti li trattano bene, ma così non è. C'è poco da fare, sono inutili che... L'attività criminale nel settore ambientale è in aumento, proprio ieri è stato pubblicato il report di Legambiente sulle attività criminali in Italia e c'è anche tutta una parte che riguarda le attività criminali in Friuli Venezia Giulia. Andate a vedere e vedrete come questa criminalità penetra nei nostri territori. L'altro ieri, se avete seguito il telegiornale regionale ma anche i telegiornali nazionali, a Mossa, in provincia di Gorizia, a 6 km da Gorizia, è andato a fuoco un capannone pieno di rifiuti plastici che era sequestrato da 3 anni, in cui dei delinquenti avevano accumulato tonnellate di rifiuti plastici provenienti dall'estero, dall'Italia, tutto in maniera assolutamente illecita. Proprio a inizi novembre sono stati condannati in primo grado con pene severe, guarda caso 3 giorni fa tutto ha preso fuoco. Guardate su YouTube i filmati. In questi giorni, ieri, credo valga anche oggi ordinanza, gli abitanti delle zone circostanti, dei comuni circostanti, sono invitati a rimanere chiusi in casa, a non giocare i bambini nei giardini, perché l'ARPA sta facendo valutazioni su che ricaduta ha avuto questo. Guardate, i filmati sono drammatici. Qui, da noi, nord-est, no? Noi siamo buttati a pensare che solo in altre parti d'Italia succede, non è così. Potrei farvi vedere foto e casi reali della nostra regione. Questo vi ho anticipato per porvi attenzione sul fatto che queste pratiche, come altre pratiche virtuose, possono essere oggetto di interessi da parte di chi non rispetta le norme, perché l'interesse economico è fortissimo. E allora la norma va conosciuta, la norma va rispettata. Il principio di legalità fondamentale, dobbiamo essere consci dell'importanza del rispettare le regole, in tutti i settori, in tutti i campi. È fondamentale, altrimenti salta il sistema. Perché poi vale la legge della prepotenza, chi è più forte, chi è più potente fa ciò che crede, ciò che vuole. Non è così. Le leggi vanno migliorate, vanno scritte con maggiore attenzione, devono essere chiare, certo, ma devono esserci le regole, altrimenti non usciamo. Anche per fatti di questo tipo, uno dice gli etami che devono essere gestiti da una norma, è così. Allora, venendo alle norme che adesso stiamo trattando, dove troviamo il primo richiamo su questo? È l'articolo 112 del 152 del 2006, che definisce l'utilizzazione agronomica e dice, fermo restando quanto previsto dall'articolo 92 per le zone vulnerabili da nitrati, perché un altro aspetto che dovremo prendere in esame, prenderemo, è anche che questa pratica, se correttamente praticata, scusate, sono un gioco di parole, va bene. Se fatta in maniera difforme, ha un problema di impatto ambientale non da poco. Ok? Parliamo di nitrati, potreste insegnarmi voi qual è il potere inquinante delle acque di queste sostanze se usate in maniera difforme da ciò che stabilisce la norma. Allora, per gli impianti di allevamento intensivo non ha importanza la definizione, l'utilizzazione agronomica degli effluenti di allevamento, l'utilizzazione agronomica delle acque di vegetazione dei frantoi oleari, sulla base di quanto previsto da una norma, prodotte da chi? Da piccole aziende agroalimentari, eccetera, eccetera. Quindi è incentivato l'utilizzo degli effluenti di allevamento o delle acque di vegetazione dei frantoi a fini appunto agricoli amendanti, quindi un aspetto virtuoso. C'è una norma nazionale, ma questa norma nazionale, appunto la parte quarta, la parte terza in questo caso del 152/2006, quella che disciplina le acque, cosa dice poi il comma 2 dell'articolo 112? Le regioni disciplinano l'attività di utilizzazione agronomica di cui al comma 1 sulla base di criteri e norme tecniche generali adottati con decreto del Ministero delle Politiche Agricole e Forestali. Il decreto è questo, è il decreto ministeriale 25 febbraio 2016. Questo decreto appunto stabilisce criteri e norme per la gestione degli effluenti di allevamento, molto puntuali, molto precisi. In base a quel DM la regione prende spunto da quel decreto ministeriale e disciplina la gestione degli effluenti di allevamento. Perché è stato dato alle regioni la possibilità di disciplinarle? Perché evidentemente il territorio italiano non è identico, no? Quindi gli effluenti di allevamento prodotti in Sardegna avranno dei requisiti, delle caratteristiche tali per cui
non è bene che una norma nazionale disciplini tutto nello stesso modo rispetto alla gestione dei fluenti di allevamento del Friuli Venezia Giulia. Se io devo gestire fluenti di allevamento sulla zona carsica, per le caratteristiche del terreno, dovrò tener conto di quel tipo di terreno. Se lo faccio nella zona di grado è un altro terreno, mi insegnate voi le differenze fondamentali. E quindi dovrò adattare, no? Non posso utilizzare tutto allo stesso modo, giustamente. E quindi la Regione Friuli Venezia Giulia, sulla scorta di questa indicazione, ha disciplinato. Dice poi la norma cosa deve disciplinare, la Regione dice i tempi di utilizzo, le quantità, insomma in sostanza c'è il rapporto tra quantità di azoto e terreno a disposizione. La norma nella parte più tecnica dice per spargere quella quantità di azoto su un ettaro ci deve essere un rapporto quantità di azoto ettaro. Se vai oltre non c'è utilizzazione agronomica, ovvero non c'è una ricaduta positiva. Il terreno può subire delle modificazioni e talvolta modificazioni negative. E fa tutta una serie detta tutta una serie di parametri che vanno rispettati. E anche qui la norma è una norma tecnica, molto puntuale e precisa. Leggeremo i titoletti della norma, non andrò nel dettaglio, perché torno a dire, potreste voi sedervi qui e raccontare a me come quelle cose devono essere applicate e rispettate. Ma quello che vi metto in evidenza è questo, ancora una volta. C'è possibile violare queste norme, no? Invece che applicare quella dose di azoto ne metto di più. Invece che farlo nel periodo previsto lo spando ai miei effluenti in un periodo diverso. Cosa mi dice la norma se violo queste regole tecniche? Chiunque effettui l'utilizzazione agronomica di effluenti di allevamento, di acque di vegetazione, di frantoie, eccetera, al di fuori dei casi e delle procedure ivi previste, oppure non ottemperi al divieto dell'ordine di sospensione impartito, è punito con l'ammenda da euro 1.500 a euro 10.000 o con l'arresto fino ad 1 anno. La stessa pena si applica a chiunque effettui l'utilizzazione agronomica al di fuori dei casi e delle procedure di cui le normative vigenti. Questa seconda parte, chiunque effettui l'utilizzazione agronomica al di fuori dei casi e delle procedure ivi presenti, riguarda proprio le norme che le regioni applicano, e quindi io violo quella norma tecnica regionale, sono soggetto a una sanzione di tipo penale. Io ho a che fare con imprese dedite all'allevamento di una certa dimensione in cui c'è un apparato amministrativo adeguato, no? Trovo degli impiegati che sono addetti non alla mungitura, ma proprio a gestire dal punto di vista amministrativo. Quell'impresa che vi dicevo di San Canzano di Sonzo produce qualcosa come 24-25 mila litri al giorno di latte, che manda via una delle più grosse imprese del latte in Italia, sono delle marche che sicuramente anche voi acquistate. È un latte di alta qualità. Pensate che mi hanno detto, non conosco la materia, ma mi hanno detto che definiscono quelle vacche come delle Ferrari del latte. Non so se questo è un bene per la vacca oppure un male, comunque arrivano anche a 40-45 litri di latte in una giornata. Non so se è bene, francamente, però insomma mi hanno definito, non ce l'avevamo a fare quel controllo. Ecco, come vedete però la violazione a questo è una violazione penale, e quell'impresa agricola, quell'allevamento lì ha 3 impiegati, mi hanno spiegato, mi hanno dato il regime, mi hanno spiegato tutto. Ma io ho a che fare anche con allevatori di 20, 30, 10, 8 vacche. Alcuni di questi, pensate che è in grado, non perché sia un incapace, ma lui ha fatto tutta la vita magari l'allevatore, si alza alle 4:30 per mungere. Pensate che io posso andare a lui e dire: guardi che lei deve rispettare l'utilizzazione agronomica perché se è al di fuori dai casi delle procedure ivi previste? Allora molto spesso questi si rivolgono a chi? Alle associazioni di categoria, no? Alla Confagricoltore, eccetera. E lì è necessario che ci siano funzionari preparati, capaci. No? Questo è fondamentale, perché le norme a cui si incontrano sono veramente pesanti, le sanzioni sono pesanti, il penale. Uno dice: ma solo perché non ho messo quel quantitativo di letame è penale? Ma anche spiegarlo è difficile, e vi assicuro che talvolta è difficile spiegarlo anche all'autorità giudiziaria, che dice: ma quale violazione penale? In fin dei conti parliamo di letame, e giù, perché no? Nel concetto, ma la norma c'è, e non è sbagliata, non è eccessiva, proprio perché un uso errato di questo crea problemi fortissimi di inquinamento delle falde, e quindi poi dei corsi d'acqua e del mare. E lo sapete bene, meglio di me voi. Quindi è molto importante conoscere questa disciplina, legata al fatto dei controlli che noi facciamo, finalizzata in realtà poi anche ad altri controlli, che sono quelli delle infiltrazioni di attività che non sono assolutamente lecite.
piccola parentesi come prima sulle tecniche del legislatore, io vi ho messo, vedete, chiunque effettui il comma 14, e io ho scritto io 14, ma in realtà perché? In realtà, se si va a leggere la disciplina, la parte quarta, voi troverete un riferimento al comma 15. Al comma 15 non esiste, l'ultimo comma è il 14, è un errore proprio di inserimento. Un giorno insieme ai colleghi abbiamo fatto una sorta di gara, abbiamo detto troviamo tutti gli errori che ci sono nella parte, solo nella parte quarta del 152 del 2006, quindi solo la parte sui rifiuti. Ne abbiamo trovati almeno 25, ma errori di questo tipo, no? Una E che non c'è, una E che diventa O nel paragrafo successivo, commi che si annullano l'un l'altro, no? Il comma di cui al comma 1 si applica dall'al, arrivate al comma 3, il comma 1 è abrogato, uno dice ma insomma è veramente difficile, questo per dire che figuratevi chi non è pratico di norme, no? Che deve leggersi le norme, diventa difficile e noi nel settore, insomma, dobbiamo fare con persone che sono capacissime nel loro ambiente, ma trovarsi a che fare con le norme diventa un po' complesso. Quindi attenzione a quando e se avrete funzioni che possono, come dire, interessare queste attività. La Regione quindi disciplina. Bene. La nostra Regione ha disciplinato queste attività con il DPR 11 gennaio 2013 numero 03 PRES, che è il regolamento recante la disciplina dell'utilizzazione agronomica dei fertilizzanti azotati, eccetera, eccetera. Tenete conto che la norma nazionale dava alle regioni la possibilità di disciplinare anche da un punto di vista sanzionatorio. La nostra regione ha scelto, è stata una scelta, di sanzionare esclusivamente la mancata presentazione della comunicazione di spandimento, perché è previsto che si comunichi. C'è una forma semplificata, una forma più complessa, c'è addirittura un piano di utilizzazione agronomica se la dimensione dell'attività e delle quantità che vengono spante sono sopra un certo limite, le quantità degli allevamenti, ma adesso approfondirete da soli, questo non mi interessa adesso. Ecco, siete bravi, mi fa piacere, quindi sappiamo di cosa stiamo parlando. Ma la nostra regione ha disciplinato solo la mancata comunicazione. Tutti gli altri requisiti, le definizioni che noi troviamo qui, ad esempio, vedete criteri di utilizzazione agronomica degli effluenti, divieti di utilizzazione degli etami, è vietato in certi periodi, è vietato spandere gli etami a meno di una certa distanza dalle scoline, a meno di una certa distanza dalle strade, dalle case. E in certi periodi è del tutto vietato spandere. In questo momento, ad esempio, vige il divieto, ma non soltanto questo. Le attività di stoccaggio degli effluenti, che sono definiti in vari modi, ripeto, sono etami, palabili, non palabili, misti a lettiera, acque di percolato di acque di vegetazione, le acque dei piazzali, sono tanti nelle definizioni, visto che conoscete, insomma ne avete. Ma tra le violazioni che maggiormente riscontriamo sono quelle le violazioni al sito di stoccaggio. Perché? La norma dice che il sito di stoccaggio deve essere su platea impermeabile, avere una dimensione tale per contenere gli effluenti di allevamento per un periodo di almeno 90 giorni senza possibilità di spandimento. Cioè se succede che per 90 giorni io non posso spandere, perché siamo in periodo di divieto, perché sta piovendo ed è vietato spandere quando ci sono periodi piovosi o nevosi, io devo avere una tenuta tale che deve durare almeno 90 giorni. E quindi deve avere anche un muretto di contenimento di una certa dimensione, e lo dice. E deve avere una parte del sito di stoccaggio di apertura per poter movimentare. Cosa succede? Che io inizio con un allevamento di 15 vacche, io ho a che fare con agricoltori che sono allevatori dal papà, il nonno, no? Quindi stalle nate in tempi in cui altro che norma sulla gestione degli effluenti. Sono partiti appunto con pochi capi e adesso ne hanno 10 volte tanto, ma la platea, il sito di stoccaggio è rimasto quello del nonno, che andava bene per un quantitativo di effluenti prodotto da 10-15 vacche. Adesso ne ha 50, 60, 70, sta dentro, poi vedremo delle foto, no, eccede, tracima. È una violazione alle prescrizioni tecniche. Ma uno dice, beh, ma la norma regionale sanziona solo la mancata presentazione della comunicazione dello spandimento, non tutto il resto. Sì, la norma regionale. Ma la norma generale che abbiamo visto prima, l'articolo 112 della parte quarta, dice che al di fuori dei casi delle procedure ivi previste, queste sono le procedure ivi previste,
la sanzione è di natura penale. La sanzione è di natura penale. Abbiamo visto, no? Un'ammenda e fino a un mese di arresto. Immaginiamo un agricoltore che si deve contestare una violazione del genere. Quando noi dobbiamo, una delle parti più difficili è dire proprio all'imprenditore, qualsiasi attività, ma in particolar modo l'agricoltore, guardi che dobbiamo segnalarla alla Procura della Repubblica. Deve nominarci un avvocato, perché c'è lui, ovviamente, io non serve andare insomma, a cercare, quanti di voi, spero nessuno, hanno mai subito un controllo da un organo di vigilanza e è stato contestato un illecito penale? Spero di no. Ditemi di no, perché se no dubito, magari qualcuno sì. No, nessuno, no? Bene, immaginate che proliferano per una qualche ragione, violate una qualche norma, magari in codice della strada, sull'uso di sostanze alcoliche o di altro tipo. E l'organo di controllo dice, guardi, adesso lei ha nome, cognome, documento, tutto quanto, deve nominarmi un avvocato, io devo indicarle un avvocato, mi deve dire dov'è il domicilio, dove mandiamo gli atti, perché noi dobbiamo denunciarla alla Procura della Repubblica per violazione delle norme su codice della strada, numero, eccetera. Uno chiede a cosa va incontro e gli si spiega, guarda, va incontro da 2.000 a 20.000 euro di ammenda e a 3 mesi di arresto. Capite che uno che non è un criminale, non è un delinquente, non è abituato. Cioè, ci sono persone che si mettono a piangere, gente che si sente male, lo facciamo con le massime cautele, cercando di dire, guarda, che non è poi così grave, ma insomma non è così grave. E qual è poi la conseguenza? Attualmente c'è una norma nel diritto penale di favore, fa sì che se il soggetto, la polizia giudiziaria prescrive al soggetto di porre rimedio a questi aspetti, il procedimento penale decade, di fatto viene archiviato, paga un'ammenda, che pare in quarto del massimo dell'ammenda, insomma non ha importanza, non paga poco, paga comunque una sanzione, ma deve mettere a posto, deve ottemperare la prescrizione. Allora supponiamo che questa azienda, io faccio l'esempio delle aziende agricole perché insomma siamo in ambito tecnologie agrarie, ma vale per qualsiasi attività. Quale sarebbe l'ordine in questo caso? Entro 6 mesi dotare l'azienda di un'idonea platea e sito di stoccaggio e contenimento. Tutto bene, ma vuol dire spendere 10, 20, 30, 40.000 euro? Progetto, autorizzazione? Se non ottempera l'ordine, va avanti il procedimento penale. E avere un procedimento penale con i costi relativi anche alla difesa legale, eccetera. Immaginatevi voi, che siete persone normali come tutti noi qui dentro, che non siamo dediti al delinquere. Per chi delinque comunemente vi assicuro che per chi ha realizzato quelle gestioni illecite a mosse per insicurezza, dicevo, se voi andate a vedere, se ci fosse la possibilità di leggere le fedine penali di quei soggetti, vi assicuro che, insomma, altro che proiettiamo 20 slide, insomma, c'è di tutto di più. Sono abituati, cioè del fatto di essere denunciati, no? Perché hanno una dignità diversa dal comune, forse non hanno nemmeno dignità, ma per uno come noi, normale, se io dovessi essere, per qualsiasi motivo, denunciato all'autorità giudiziaria, per me sarebbe una vergogna, non so come dire, insanabile. Io poi porto una divisa e chiedo agli altri di rispettare la legge e mi vedo io violare la legge. Va contro ogni principio, io non riuscirei ad accettarlo, non è solo una cosa per me, anche una banale violazione di natura penale non accede. Quindi immaginate, no, la ricaduta. Allora bisogna conoscere le norme. E ci sono tutta una serie di requisiti, come vi dicevo, di stoccaggio, delle acque, le dimensioni, le comunicazioni, e poi ci sono due diverse tipologie. Scusatemi, il territorio regionale è diviso in 2 parti, una parte diciamo normale, una parte definita zona vulnerabile da nitrati. In quelle zone tutti i limiti che noi troviamo nelle prescrizioni, limiti di quantità di spandimento al campo, dimensioni dei siti, sono tutti molto più severi ovviamente, no? Perché in quelle zone c'è il rischio, appunto, perché sono zone di una particolare tipologia di terreni che possono portare a più facile in forme di inquinamento, e c'è tutta una parte, appunto un capo che riguarda le zone vulnerabili da nitrati diverse dalle zone ordinarie. C'è tutta una serie di definizioni, vedete, cos'è l'utilizzazione agronomica, fertilizzanti azotati, effluenti di allevamento, materiali palabili o non palabili costituiti da miscele di stallatico o residui alimentari o perdite di abbeverata o acque di veicolazione delle deiezioni, materiali lignocellulosici utilizzati come lettiera, in grado o meno di mantenere la forma geometrica se disposti in cumulo, stallatico, escrementi, urina, letami,
effluenti di allevamento palabili provenienti da allevamenti che impiegano lettiera, sono assimilati, eccetera, eccetera. Quindi mi dà tutta una serie di definizioni, poi abbiamo i liquami veri e propri. Quando volete, ditemi voi se... sì, ok, allora ancora un paio di minuti, ce la facciamo? Poi abbiamo i fanghi da depurazione, c'è la definizione che mi viene data, che tratteremo poi come ultima parte, e tutta una serie insomma di altre definizioni. Stoccaggi, trattamenti, zone ordinarie, area azienda omogenea, area aziendale omogenea. Allora, quando io devo preparare la comunicazione, non è un foglio così la comunicazione per lo spandimento, specie se l'allevamento è di una certa dimensione, è così la comunicazione. Cioè una serie di inserimento di dati, di valutazioni, di calcoli, numeri, proprio calcoli, numeri, perché in fondo al regolamento c'è, no? Proprio quanto quel tipo di animale, quella dimensione, adulto, bovino, giovane, quanto produce. Sono calcoli e quindi credo uno di voi verrebbe sicuramente chiamato da chi è titolare dell'azienda agricola a fare questa attività che non è banale per nulla. Non è banale per appunto tutti i calcoli che vanno fatti, soprattutto non è banale perché lui vi dà un incarico, voi fate il calcolo, ma se poi l'attività di applicazione è sbagliata e io vengo a fare il controllo, non denuncio voi, ma lui è responsabile di quell'attività pratica. Capite? Allora è importante, no? Essere un consulente, essere un professionista, essere uno che fa questa attività. Bisogna conoscere bene. Non sempre mi sono trovato di fronte a persone particolarmente preparate. Nella maggior parte dei casi sì, ma in alcuni casi no. Solo che la ricaduta negativa di questa impreparazione è sull'impresa, non sul consulente. Il consulente dà una consulenza, probabilmente perde il posto o lo studio a cui si affida. È come se voi andate a un commercialista, insomma. È vero che poi se è sbagliata c'è un rimborso, ma insomma inizia un contenzioso non particolarmente piacevole. Allora, vedete, definizione di scolina, terreni in uso a terzi, consistenza, capifosso, eccetera. Tutti aspetti che vanno conosciuti. Per rispettare la disciplina va rispettato pedissequamente quanto questo regolamento stabilisce. Altrimenti le violazioni, tranne le violazioni in materia di comunicazione che sono amministrative, sono 1.200 euro perché la Regione ha inteso disciplinare quelle, tutte le altre violazioni a questi aspetti, tempi, dosi, tipo di stoccaggio, applicazione al terreno, in violazione delle prescrizioni fa scattare una violazione di natura penale. E quello che viene definito, perché insomma, il diritto penale è l'amministrativizzazione del diritto penale. Cioè la norma penale fa riferimento per la violazione a una norma nel campo amministrativo, che è il regolamento, un documento tecnico voluto dall'amministrazione regionale. È una norma importante, va nell'ambito dell'economia circolare, questo era, prima che ancora si definisse economia circolare, è evidente questo, no? È la chiusura di un'attività. Io produco qualcosa che potrebbe essere scarto, invece no, lo riutilizzo proprio nella mia azienda. E quell'azienda che vi dicevo e vado a concludere, poi facciamo una pausa, che vi dicevo Sant'Anzian, ha un quantitativo di terreni sufficiente a prendere tutti gli effluenti di allevamento che produce, quei terreni producono gli alimenti per l'allevamento e quindi loro non hanno costi legati appunto all'acquisto di sostanze per nutrire gli animali, no? È un ciclo chiuso, quindi virtuoso, ma due aspetti vanno tenuti conto. Primo, va rispettata la norma, altrimenti questa virtuosità si tramuta in una forma di inquinamento, perché se io butto su un ettaro di terreno 50.000 tonnellate di letame, vi assicuro insomma, che quello che va nelle acque è alquanto preoccupante per tutti. E altro aspetto, la possibilità che all'interno di queste virtuose pratiche si inseriscano soggetti che invece nulla hanno a che vedere con tutto questo, ma che spacciano per utilizzazione agronomica sostanze invece che sono probabilmente contaminanti, che andrebbero gestite come rifiuti con dei costi elevatissimi e quindi sfruttano questa situazione. Voi direte, vabbè, ma non è compito nostro. Compito mio fare l'organo di controllo e vigilare, ma compito del professionista, compito del titolare dell'azienda a valutare questi aspetti, perché se viene da me un soggetto e mi propone letami che arrivano a 300
chilometri gratuiti, te li spando io, non preoccuparti, gratis, forse un sospetto mi verrà che qualcosa non quadra. E chiudo dicendo, per parlare di difese inutili e assurde, uno dei soggetti che sono stati condannati per il deposito di rifiuti di Mossa, lui era proprietario del capannone, ha dato in affitto ad un altro soggetto il capannone. Quando è andato a vedere il capannone ha visto pieno di rifiuti scaricati, immaginatevi come, no? Proprio buttati lì in maniera... E lui si è difeso dicendo, vabbè, ce l'aveva in affitto lui, io ho visto, ma come facevo? Io non conosco la materia, no? Ci vuole un tecnico del settore dei rifiuti per capire che camion che arrivano da tutta Italia senza documenti, senza nulla, e scaricano all'interno di un capannone materiali plastici, imballi di tutti i tipi, sporchi, pieni di odore, qualcosa forse non va? Ecco, quella linea di difesa non è stata accettata e infatti è stato condannato. Così come avrebbe condannato un soggetto che dice getta pure sul mio terreno fanghi, effluenti di tutto, che sì, beh, grazie, porta, e poi dire, ma non sapevo. Sa benissimo, perché uno sa quanto costa quel bene, quel materiale, quanto costa spanderlo, quanto costa il nolo di un attrezzo agricolo. E quindi bisogna fare molta attenzione, che ciò che è virtuoso e ciò che ci introduce, che ci porta all'economia circolare necessaria per il nostro futuro, non si tramuti in un'economia che circola al contrario, cioè che ci danneggia maggiormente del fatto che magari non la pratichiamo. Molta attenzione, questo vi invito a fare. Allora, riprendiamo affrontando di fatto l'ultimo argomento, e solo un paio di slide per introdurre il filmato che poi vedremo. Qui parliamo anche di un'economia circolare, parliamo anche di qualcosa di virtuoso, però qui la problematica è ancora più complessa rispetto alla gestione degli effluenti di allevamento. La gestione dei fanghi da depurazione, anche qui tratto da normative comunitarie che l'Italia poi ha introdotto nel proprio ordinamento, con questo decreto legislativo, il numero 99 del 92, che dal punto di vista ambientale è come parlare di un'era fa, nel 92, immaginate quanto è cambiato, quanta conoscenza in più rispetto al 92, però rimane ancora vigente questa definizione che dà attuazione alla direttiva 86/278 CE, che è l'utilizzazione dei fanghi da depurazione di agricoltura. Anche qui detta tutta una serie di finalità, di definizioni, di condizioni, di competenze, analisi di terreno, analisi dei fanghi, similare insomma all'aspetto che abbiamo visto prima. Come finalità abbiamo che ha lo scopo di disciplinare l'utilizzazione dei fanghi da depurazione dell'agricoltura in modo da evitare effetti nocivi sul suolo, sulla vegetazione, sugli animali e sull'uomo, incoraggiando nel contempo la corretta utilizzazione. Il riferimento, poiché la norma è datata, fa riferimento e usa termini che non sono più in realtà vigenti, perché parla di acque provenienti da insediamenti civili, acque da insediamenti civili e produttivi e acque reflue provenienti esclusivamente da insediamenti produttivi, che cita la vecchia legge 319/76 sulla gestione delle acque. Oggi quei riferimenti, nel momento in cui voi vi approcciate a questa norma, dovete fare un rinvio dinamico, cioè dovete andare a prendere le definizioni che sono contenute nella parte terza del decreto legislativo 152 del 2006, d'accordo? A quei riferimenti, però l'ambito è quello, cioè i fanghi che derivano dalla depurazione sia di acque civili che di acque reflue industriali. Immaginate ovviamente la problematica, no? Perché insomma, parliamo di acque che possono contenere veramente elementi particolarmente nocivi. Allora, il problema che si pone in questa materia è, prima di introdurre il filmato, è proprio una scelta politica. La Svizzera, ad esempio, li ha vietati l'uso dei fanghi, la Germania e l'Austria li ha fortemente limitati, altri paesi europei stanno valutando di non utilizzarli, proprio per la problematica di trovare all'interno di questi fanghi delle sostanze che sono altamente nocive per l'uomo, perché sono finalizzati poi alla produzione di alimenti. In più in Italia abbiamo un grosso problema che è questo. Voi, non so se avete affrontato, nella parte quarta del 152/2006 è indicata in una tabella, sono indicati i limiti che devono contenere i terreni. La tabella è divisa in colonna A e colonna B. La colonna A parla di limiti, sono circa 100 parametri, per siti a verde pubblico e residenziale, e la colonna B per i siti ad uso artigianale e industriale. Non c'è la colonna, nella colonna non è citato solo agricolo. In realtà, per dottrina e per giurisprudenza, è chiaro che i limiti più restrittivi di cui è la colonna A devono essere applicati anche ai siti agricoli, a maggior ragione. Sta di fatto che invece i limiti previsti dal decreto legislativo 99 del 92
per alcuni parametri sono più alti di quelli che la norma prevede per i siti, per i suoli. Allora cosa succede? Io prendo dei fanghi con un parametro X che vale 10 e lo spando su un terreno il cui parametro per legge X deve valere 8. Allora ci sono due correnti di pensiero, dottrinale e giurisprudenziale, cosa non banale. Una sostiene il fatto che bisogna tener conto dei limiti previsti per i suoli, l'altra dice no, i limiti per i fanghi sono i limiti per i fanghi, che una volta mescolati i suoli faremo dei prelievi, delle analisi al suolo per capire se rispetta o meno. Ma non sono due correnti di pensiero banali, perché poi nell'atto dei controlli la ricaduta è pesante. Questo vi assicuro che se andate a cercare un po' in internet, digitate fanghi da depurazione in agricoltura, mettete opinioni, pareri, dottrina, ma vi vengono fuori centinaia di documenti, di scontri fortissimi, non soltanto tra giuristi, che questo è un aspetto da giurista, ma un aspetto tecnico, no? Che riguarda proprio parametri. Quali applichiamo? Quelli dei siti o quelli dei fanghi, che sono superiori a quelli dei siti? Qualcuno dice che se mettiamo parametri più alti inquiniamo il terreno, perché se supera è considerato contaminato. No, perché dobbiamo prima applicare al terreno, poi fare le analisi. E questo crea dei problemi, tant'è che alcuni anni fa, per dei ricorsi presentati in Toscana al TAR, alcuni agricoltori hanno presentato dei ricorsi, il TAR è intervenuto, poi è intervenuto a sua volta il Consiglio di Stato, ha bloccato l'uso dei fanghi. Vi faccio presente che in Lombardia si producono 600.000 tonnellate di fanghi in un anno. Si erano bloccate le attività, ma bloccate in maniera drammatica. Dove portiamo i fanghi? Li smaltiamo come rifiuti. Nessun problema per i depuratori, fanno un servizio per l'amministrazione pubblica. Se prima la gestione del depuratore costava 10, adesso costa 1 milione, perché io devo smaltire milioni di tonnellate di rifiuto, se lo consideriamo metallo. Allora è intervenuto nuovamente con una norma il governo dicendo no, si deve considerare, e quindi si è tornati. Quindi le correnti, io non prendo posizione, vi sto solo riferendo, le correnti di pensiero sono: dobbiamo smaltire questi fanghi, piuttosto che portarli in discarica, visto che hanno un potere amendante, utilizziamo in agricoltura. E ci sono, ripeto, fior di testi, questo dell'ISPRA ad esempio, uso dei fanghi da depurazione in agricoltura, attività di controllo e vigilanza, che ne esalta l'uso, ne sostiene l'uso, ma come altri docenti importanti del settore, altri di parere contrario, ma parlano di pericolosità. Nella direttiva che era in fase di rivisitazione, perché poi si cambiano le norme, una delle opportunità valutate era vietiamo l'uso dei fanghi, proprio per queste ricadute. Quindi non è una cosa banale. Se io vi dicessi, vi offro questi pomodori, questi ortaggi di varia frutta, li coltivo nel mio campo, non uso sostanze chimiche, uso solo prodotti come amendanti, fanghi da depurazione. Voi avete mai visto un depuratore? Fate una vista a un depuratore grande. So che è sbagliato dire, vabbè, allora perché lì nel depuratore sono odori, insomma, vediamo quello che vediamo, non mi fido. Ma voi lo comprereste? Molti no, perché dubitano, forse erroneamente, forse... Quindi questo volevo mettere in evidenza questo, perché questa è una materia molto delicata, perché non si tratta soltanto di aspetti tecnici, e qui i tecnici dovrebbero dire qualcosa in effetti, no? Sui valori, quanto incide o meno la catena alimentare. Qui è proprio una scelta anche di politica ambientale. Cosa facciamo dei fanghi? Siccome li produciamo, perché non possiamo eliminare i depuratori, anche perché sarebbe un danno, anche perché, sì, insomma, quella è una materia che non si può, anche quando leggo sequestrato un depuratore, lo sequestrano dal punto di vista formale, ma non è che chiudiamo il depuratore, perché o noi poi andiamo nei campi, ma altrimenti. Allora è un problema molto, ma molto serio, ma è serio anche per un altro aspetto. Come vi ho detto, se nella gestione degli effluenti di allevamento si inserisce una certa attività illecita, qui veramente sono attività, come dire, la criminalità organizzata in questo galoppa, ma veramente in maniera pesante. E qui sì arrivano fanghi dalla Lombardia, da altre zone fortemente industriali, e dalla Lombardia vengono a spandere fanghi in Carnia, non hanno trovato un fondo agricolo più interessato, più vicino, perché dentro evidentemente non ci sono le caratteristiche per essere considerati utili, ma probabilmente perché apportano danni importanti al terreno. I metalli pesanti, ad esempio, che sono nei fanghi di depurazione, soprattutto dell'acqua industriale. Chi controlla il limite del fango è un autocontrollo da parte del depuratore, che dà il fango ad un altro soggetto.
Anche sulla potere emendante, riporto ciò che mi è stato riferito, e quindi qui potreste voi dirmi è vero o non è vero. Un agricoltore nell'ambito di un'attività di indagine sull'uso dei fanghi ci ha detto: guardi, io spando sul mio terreno i fanghi perché me lo portano, me lo spandono loro, fanno tutto loro, quindi io non ho nessuna spesa. In effetti un po' di bene lo apporta al terreno, ma non è questa grande cosa, potrei farne a meno. Riporto ciò che mi è stato detto, lascio a voi ogni valutazione tecnica in merito, poi potreste non è vero, fa molto bene. Può darsi, certo è che la norma deve essere approfondita, i limiti devono essere uniformizzati, non può essere che ci sia dubbi su quale limite applicare, perché anche il controllo è impossibile. Come controlliamo? Fermano tutti i camion, mentre parliamo saranno centinaia di camion che girano e trasportano, spandono sul terreno, interrano. Come si fanno i controlli? Anche da un punto di vista proprio della difficoltà. E molti tecnici studiosi sono contrari, ma ce ne sono alcuni a favore. Ma il problema del controllo è fortemente preoccupante, non si riesce a controllare, è quasi privo di controllo. Ultima cosa su questo aspetto che volevo dirvi è però questa. Ricordatevi che i fanghi da depurazione, quando escono dal depuratore, sono rifiuti, il viaggio fino all'azienda agricola è rifiuto e quindi deve sottostare a tutte le discipline sui rifiuti. Quando viene spanto sul terreno, per legge, quindi ex legge, diventa un amendante, d'accordo? Ma tutta la parte precedente deve rispettare le normative e le autorizzazioni in materia di rifiuti. Dal campo in poi hanno dei registri, eccetera, che riguarda semplicemente l'attività agricola, ma le attività di controllo sono pressoché impossibili. Queste indagini che voi vedete, meritorie, eccetera, sono possibili perché qualche volta qualcuno, talmente esasperato di questa esagerazione, racconta qualcosa, perché sennò è molto difficile arrivarci con indagini partite senza che qualcuno ci dica qualcosa. Ed una cosa grave che si inserisce in questo, che non riguarda il fango, riguarda il modo di essere. Avete sentito il camionista? Io porto, io faccio, io non parlo, non sento, non vedo, no? Non importa. Questa è una cosa gravissima, no? Perché se ognuno segnalasse e denunciasse, probabilmente forse non arriveremo a queste situazioni. Vediamo ora, detto questo, quindi attenzione quindi a chi magari potrebbe occuparsi di questo. Però avete visto che anche quel responsabile di ARPA ha detto: non si fanno i controlli nei PFAS, ad esempio, perché la norma non lo prevede. E fanghi, tonnellate ne arrivano dal Veneto su quei campi, forse anche Friuli Venezia Giulia. La norma non lo prevede, ma non si elimina il problema perché la norma non lo prevede. Veniamo ora all'ultima parte, vi faccio vedere alcune foto di situazioni reali relative a questi argomenti che abbiamo visto, quindi di gestione di effluenti, di fanghi e di altri tipi di rifiuti nelle attività agricole, cosa hanno portato, come abbiamo trovato la gestione, per trarre un po' le conclusioni di quello che abbiamo visto fino adesso. Nella realtà sono tutte immagini fatte da me o dai miei colleghi in attività di controllo operate da noi. Un attimo solo che, ecco, arriviamo, bravo, fai così meglio, sì, vai dove ci sono esempi, mettiamo quella lì. Ecco qua. Okay. Allora, vediamo esempi concreti di situazioni che ho avuto modo di appurare. Allora, questo siamo in un allevamento, questa è una delle corsie interne di questo allevamento di circa 120 vacche. Tutte le strade, tutte le corsie interne erano piene di letami. E dove vanno questi letami? Per norma dovrebbero essere raccolti in un sistema di captazione ed essere calcolati come acque di percolazione per poterle poi portare al campo. In realtà qui non c'era assolutamente nulla, come purtroppo una buona parte di allevamenti di vecchia realizzazione, quindi andavano o nei tombini o semplicemente direttamente nelle scoline nei campi, quindi apportando una quantità di materiale di questo tipo direttamente nella falda oppure nella condotta fognaria, che non è previsto. Questo ad esempio, che vedete, era la parte esterna dove le vacche venivano ogni tanto lasciate uscire dalla stabulazione fissa per muoversi e si muovevano in quella vasca di liquami e di letami. Tenete conto, questo è un allevamento da latte e le normative sulla pulizia, sulle norme sono estremamente rigorose. Quando facciamo i controlli e entriamo nella sala di mungitura, noi dobbiamo mettere dei calzari perché non si portino batteri o altre situazioni che potrebbero danneggiare da un punto di vista proprio sanitario. Sì, lì abbiamo messo i calzari, ma a nostra tutela, perché la situazione era drammatica. 120 vacche, non una stalla da niente, che portano e conferiscono il latte che viene confezionato e dove noi poi lo beviamo.
Ancora, se voi vedete questa parte qui, a destra ci sono le vacche, c'è la stabulazione, questo è un attrezzo che porta il letame, man mano passa e porta il letame prodotto dalle vacche e dovete accumularlo in un sito di stoccaggio per poi essere prelevato. Qui, senza alcun problema, veniva allontanato, come vedete c'erano dei fori nella parete, il grosso, il solido ogni tanto veniva recuperato all'interno del muro, la parte più liquida se ne va nel campo direttamente. Percorrendo questa situazione, a 20 metri più o meno c'era una scolina che poi recapitava in un corso d'acqua pubblico, in un torrente, che veniva altamente interessato dalla presenza di questi liquami. Questa che vedete a sinistra è la Concimaia, detta così, oggi secondo la norma è un sito di stoccaggio di effluenti di allevamento. Era stata realizzata negli anni 60 per 12 vacche, lui ne ha 120 e infatti tracima da tutte le parti, veniva fuori da tutte le parti, se ne andava nei tombini, da tutte le parti. Cioè questa era, notate che siamo stati lì dopo 3 giorni di pioggia più o meno, appena piovuto, no, erano passati 3 giorni. Questa era uno dei tombini che abbiamo chiesto di aprire per vedere se va in una vasca, perché poteva anche contenerli in una vasca, no? A tenuta, per poi esportarli, no. Erano dei tombini intasati anche quelli dove recapitava tutti questi materiali. In violazione di tutte le normative sulla gestione dei fanghi degli effluenti, sulla gestione degli scarichi, che sono disciplinati dalla parte terza del 152 del 2006, con necessità di autorizzazioni, insomma una serie potremmo fare un altro intervento sugli scarichi, è mica una cosa banale. Le acque sono fondamentali, su quelle che subiscono la forma di inquinamento peggiore da questo tipo di attività, no? Quindi non è una cosa da niente. Non contento di questo soggetto, ripeto, allevamento di 120 vacche, perché ve lo ripeto? Perché vuol dire che i veterinari vanno a visitare questi allevamenti, perché hanno tanti parti. Vuol dire che l'azienda sanitaria va a fare i controlli, vuol dire che chi controlla il latte, i responsabili delle associazioni vanno a vedere. E com'è che siamo dovuti arrivare noi per denunciare una situazione? Nessuno vede? Tra le tante cose, questo era un silos dove avrebbe dovuto tenere insilati, come vedete lui ha realizzato praticamente un deposito di rifiuti misti, poca cosa in realtà, non è niente di grave, ma non vanno tenuti così, come questa attività. Queste sono le plastiche che contengono le rotoballe. Quello è un deposito temporaneo di rifiuti, deve essere tenuto in appositi contenitori, deve essere messa una tabella che dice cos'è quella. Questi erano gestiti così, gettati, sempre all'interno di quel sito insilati. Da anni buttava lì, quando aveva rifiuti li buttava lì. Cosa faccio di male? Accumulo, prima o poi porterò via. Sì. Sanzione penale, una botta che vi posso dire non da poco, ha dovuto pulire con dei costi enormi e vi assicuro, l'ho imparato da loro, sul latte hanno dei guadagni che sono marginali, ma in maniera veramente di pochi centesimi. Quell'azienda che vi dicevo di Fossalon, scusate, di San Canziano di Sonzo, riesce a essere attiva e forte sul mercato perché, come dicevo, tutto l'alimento per l'allevamento se lo produce, ma se un anno ha un problema di siccità o di eccessive piogge, quindi non riescono e devono acquistare, se non sotto vanno pari, perché i margini sono veramente bassissimi. Però ho dovuto farlo, con dei danni economici enormi. Questo è un altro caso, questo è un grosso allevamento. Vabbè, vi ho detto qual è, quindi non ci vuole molto a capire. Quello che voi vedete in primo piano, questi sono dei muretti di contenimento dei siti di stoccaggio degli effluenti, letami, misti. Come vedete stanno tracimando, le rotoballe sono messe lì per contenere gli effluenti. Questo era l'intorno, era tutto un piazzale di letami che a sua volta, come dicevo, recapitavano non in una rete di captazione dei reflui per poi essere rimessi insieme ai letami per essere utilizzati, no, andava proprio nelle scoline vicine, poi vedrete una foto di come e quali conseguenze causava ad un corso d'acqua vicino, tra l'altro zona protetta. Questo stiamo sempre facendo il controllo. Sempre nella stessa zona, questa parte che vedete, questa, era una zona di non stabulazione fissa dove far pascolare le vacche per farle movimentare ogni tanto. C'erano 45 centimetri di letami, cioè anche lì mettevano i letami perché non avevano dove metterli, perché i siti di stoccaggio realizzati in anni, questa è degli anni 50 questa grossa azienda,
non erano adeguati, era partita con dei siti di stoccaggio per 300-400 vacche, ne aveva 1800, c'era letame dappertutto, una fabbrica che produce letame questa, no? Dappertutto. E c'era anche una vasca di fitodepurazione, che è quella che vedete alla vostra sinistra, che era sì presente, ma non funzionava affatto, tant'è che i liquami che vedete nel condotto principale, poi guardate in quali condizioni escono. Non c'era assolutamente fitodepurazione, risultava agli atti, sulla carta c'era, facciamo fitodepurazione, è peccato che poi usciva questa condizione. Questa è una scolina di quelle laterali, guardate il colore dell'acqua, insomma avete presente quale colore dovrebbe avere l'acqua, questa era la condizione, perché riceveva quei letami che abbiamo visto prima sui piazzali senza alcuna forma di depurazione, andava direttamente. Questa è una visione un po' più... Ma questa che viene adesso vi darà l'idea di ciò che esce dalla fitodepurazione. Io ho visto, non so se avete mai visto, cosa esce da un impianto di fitodepurazione, qual è il colore dell'acqua di un impianto di fitodepurazione, qua era questo. Ecco, questo era ciò che fitodepurava. Andava in questo canale, come vedete questo canale poi recapitava in un altro, qui stiamo facendo dei prelievi, recapitava in un altro corso d'acqua, che è questo, in fondo vedete la stalla, l'allevamento, e si gettava in un corso d'acqua, che è area protetta, che è questo, e si vede evidente l'impatto di quella scolina. Si erano difesi all'inizio dicendo ma è fango, ha piovuto, è tutto fango. Abbiamo fatto i prelievi necessari insieme ad ARPA e sì, c'era anche fango, ma c'era tantissimo liquame, no? Tantissimo presenza dei liquami che avete visto venivano fuori senza alcuna depurazione, direttamente milioni e milioni di litri, miliardi di litri di urine e di letami che vengono in un corso d'acqua tutelato e da lì sarà credo 3-4 km arriva in mare, nella zona di Panzà, arrivava. Questo è il secondo esempio. Terzo esempio è un'altra azienda agricola che produce mozzarelle di qualità, sempre in provincia di Gorizia, non vi dico dove, ma produce, non è più così. E come vedete quello sarebbe il muro di contenimento, 70 vacche più o meno. Quello è il muretto di contenimento che dovrebbe contenere i letami e non percolare. Come vedete a destra esce di tutto di più. Però uno dice, vabbè, ma va su una piattaforma di cemento, se c'è una vasca che poi raccoglie tutti i liquami, va bene. È peccato che là c'era il cemento, qui vedete com'è, è a terra, e quindi tutti questi percolati vanno nella terra e si infiltrano. Fate attenzione perché poi lo vedremo più avanti. Sulla sinistra voi vedete delle rotoballe che sono coperte con dei teli plastica e con delle gomme che tengono il telo. Ci sono degli alberi a sinistra, lì dietro c'è un corso d'acqua. Poi vedrete come il corso d'acqua sarà interessato da questi liquami senza alcuna autorizzazione, perché va il liquame tal quale dentro. Sempre la medesima azienda, come vedete liquame sul terreno. Qui c'era una situazione di stabulazione, eravamo arrivati e avevano appena cambiato in realtà la paglia, come vedete, la lettiera, e quindi era bella pulita. Altrimenti, prima di pulirla, è in leggero declivio e si riversa in questa canaletta, che poi prosegue, vedete? Prosegue, si infiltra sotto quella piattaforma in cemento. Come vedete i letami tutti fuoriescono senza alcun contenimento, ancora delle tracimazioni di un'altra, guardate il muretto, avrebbe dovuto essere almeno 2 metri il muretto, vedete come esce tutto questo liquame, va nel terreno e arriva dove? Nel terreno anche attraverso un tubo che noi abbiamo scoperto. Questo, vedete, è quel torrente che vi dicevo che vedevamo al di là delle rotoballe coperte dalla plastica, e scoperto tra la vegetazione abbiamo trovato addirittura un tubo, quindi non solo arrivava per terreno percolando, c'era proprio una tubazione. Se notate si vede, forse non so se vedete bene, ma qui questo colore qui, vedete? Questo è un torrente che a monte è straordinariamente pulito, perché sono delle polle di risorgiva, è un'acqua straordinaria, anche gamberi ci sono, di acqua dolce, quindi interessantissimo. Da lì in poi subisce un danno mica da poco, no? Perché va ad alterare, e questo giornalmente, continuamente. Qui stavamo facendo appunto i prelievi a questo scarico che per trovarlo, come vedete, era avvolto dai rovi, un mio collega si è scorticato per andare a cercarlo ed è anche andato nel canale. Una certa difficoltà, non è così facile. Sì, sì, succede, anche bisogna stare anche attenti, insomma. Per esempio, qui siamo in un'altra zona di Friuli Venezia Giulia, verso
zone della mia collega. Questa, come vedete, è una stalla vista dall'alto. Questo è un deposito di letami misto a lettiera alle spalle della tettoia, non c'è alcuna platea, nulla, proprio messo sul terreno, lo vedete, attaccato al terreno, e questo ha creato sui terreni, quei terreni che vediamo, questi che vediamo qui, sono terreni che in quel momento non erano coltivati, ma normalmente lì c'è mais e lì c'è una laguna praticamente di percolato di liquami, quindi con valori di azoto che sono... Abbiamo fatto delle analisi, ma ARPA non voleva neanche fare, ha detto venite a fare analisi, cosa volete venga fuori? Le abbiamo fatte, ovviamente, vedete, questo ha causato insomma, questa condizione nei campi, lagunaggio di liquami, vietato dalla norma assolutamente, per l'apporto inquinante che c'ha. Quarto esempio, altro soggetto che ci diceva io gestisco i rifiuti, metto lì, allora i rifiuti vanno gestiti per tipologie in appositi contenitori. Qui vedete c'è di tutto di più e quello che fa specie è che, come dire, ma metto lì, poi prima o poi pulirò. Guardate qua, prima o poi queste cose qui avevano delle date, i contenitori, risalivano 12 anni fa. Capite? Condizioni di questo tipo non sono più tollerabili, no? Non sono inaccettabili nel 2021, ma ben prima. Non si può gestire in questo modo e chi è responsabile di un'azienda agricola o di un'impresa in generale non può tollerare, deve porre provvedimenti su un consulente, un titolare, un capo reparto, quello che volete. Come si fa a giustificare una situazione? Guardate qua, dietro ufficio le provette, le fialette dei medicinali utilizzati per il trattamento degli animali. Questa era una vasca quasi in condizioni di abbandono, guardate però alle spalle a destra a quanti rifiuti c'erano. Questa vabbè è un'altra vasca e poi qui guardate questo sempre nella stalla. Questa stalla, senza dire dove e come, insomma, avevano fatto un po' di anni fa, questo è datato, ha 10 anni, un allevamento di bufale. Ci sono gli articoli di giornali di finanziamenti della regione, di grandi articoli, le bufale provenienti dall'est Europa, produrremo in Italia, faremo, eccetera. Noi andiamo in questa azienda agricola, ci accorgiamo, non c'erano più le vacche, finito, ci avevano detto guarda che lì già ci avevano avvisato che già da un po' di anni non c'è più vacche, ma qualcosa non funziona. E troviamo alle spalle tutto abbandonato, sembrava che fosse passata una guerra, troviamo tutto abbandonato e troviamo questi centinaia di sacchetti di mozzarelle avariate, sempre mozzarelle, e troviamo però anche sacchetti di plastica pieni di mozzarelle, vuoti, centinaia di sacchetti di plastica mozzarelle vuoti, tutti tagliati correttamente. Mozzarelle da 20 centesimi l'una, di una marca che non c'era nemmeno in Friuli Giulia, era Veneta, quelle cose da discount. La cosa si è insospettito, non è detto questo era titolare di un allevamento di bufale, non ha più le bufale, ma ha un punto vendita in un'altra parte della regione dove pubblicizza mozzarelle di qualità friulane e di bufale. Eh sì, era una bufala. Un mio collega con una collega ha fatto finta di essere una coppia, legittimo, non importa, una coppia, sono andati a comprare, loro pubblicizzavano mozzarelle di bufala di propria produzione, le avevano, sapete, non nei contenitori, sapete quei contenitori di plastica con l'acqua tutte dentro che sembrano proprio... In realtà cosa facevano? Andavano a acquistare migliaia di mozzarelle in Veneto nei discount, tagliavano le confezioni, mettevano lì e le spacciavano, quindi era anche frode in commercio. Non era tossico, non faceva male perché era solo non buono, insomma, non era granché, però frode in commercio, senza alcun proprio problema. E questo dall'indagine, dall'accertamento ci ha portato a individuare questa situazione. Questa era un'altra situazione che abbiamo individuato, sempre lì aveva accumulato centinaia di pneumatici, da cambi, non si sa, comunque erano lì, gettati lì e rimasti in loco. Noi abbiamo parlato di economia circolare e parlava il collega della sostenibilità, dell'importanza della sostenibilità. Allora, diamo così, siamo fiduciosi, ed è giusto esserlo. La maggior parte delle imprese opera correttamente, vi assicuro. La maggior parte del tessuto economico, almeno per l'esperienza mia, nel Friuli Giulia, per la mia piccola esperienza, sto parlando, è sana. C'è una piccola parte ma molto piccola, insomma, che delinque, non rispetta le norme. Ma l'economia circolare funziona se il sistema funziona. Vi faccio un esempio. Questa foto che voi state vedendo adesso è un impianto di recupero di materiali inerti per l'edilizia. Cioè tutto ciò che viene abbattuto, no? L'edilizia
può essere portato in discarica, oppure può essere portato come rifiuto in un centro di recupero dove subisce un trattamento e quello che io ottengo è un nuovo prodotto, certificato UNI, con determinate caratteristiche. Vedete, questo impianto produce a varie linee perché produce materiali edili di diverse dimensioni, perché il sottofondo stradale deve avere una certa dimensione, il sottofondo di un aeroporto ha un'altra dimensione, proprio per gli aspetti sostenibili, cioè fisicamente, no? Devono sostenere. Se devo fare un riempimento e dopo avrò un giardino, posso avere dimensioni diverse, altri tipi. Tutte norme UNI, tutto regolare. Ma poi il mercato, l'attività economica acquista quei materiali o no? Perché se non li acquista, quell'attività di recupero è finalizzata solo a fare un'attività di recupero, perché la norma lo dice, ma poi rimane lì. Se poi il progetto prevede per il riempimento, per il sottofondo dell'autostrada, materiale di cava vergine, io posso fare tutte le attività di recupero che voglio, ma continueremo a avere cave e buchi nelle montagne, perché il progetto prevede materiale vergine di cava, quando questo ha tutte le caratteristiche statiche, fisiche, chimiche per essere utilizzato. Ma se il sistema non promuove questo, che costa meno ovviamente, noi abbiamo cosa? Molti impianti che sono stracarichi di materiali, hanno montagne di materiali, che hanno nel tempo recuperato e trattato, ma sono rimasti lì, non li recomprano. Tra l'altro la norma sui rifiuti prevede che se non viene utilizzato entro un certo tempo, potrebbe anche essere una gestione dei rifiuti illecita, no? Perché deve essere effettivo il recupero, se no ci prendiamo in giro. Recuperiamo, facciamo montagne di prodotti validi, però poi andiamo a cavare dai fiumi, dalle montagne per produrre materiali vergini di cava. Questo è necessario, ma questa è la politica che deve stabilirlo, con norme, con regole, defiscalizzando. Se io acquisto da un'attività di recupero avrò una certa tassazione, se l'acquisto di materia vergine deve essere più elevata, così incentivo il mercato, altrimenti questi soggetti recuperano ma non recuperano nulla. Abbiamo un corso di formazione dei colleghi in cui siamo stati in un impianto dove fare un'attività di recupero per capire insomma come si fa i registri, un controllo, anche lì vedete le dimensioni di quanto è stato recuperato che poi rimane lì. Altro aspetto, altro caso, l'asfalto. Poi vedete quando scarificano l'asfalto, no? Fanno o nuove strade oppure c'è un rifacimento del manto, non lo scarificamento a freddo. Poi viene portato in impianti dove viene triturato, macinato, insomma raffinato ed è materiale che può essere nuovamente utilizzato. Io non ho fatto la foto perché c'è, scusate. Questa è una montagna di asfalto che ha subito un'attività di recupero, è ferma in un impianto, è una montagna, vi posso assicurare, ha delle dimensioni, migliaia di metri cubi. Non viene utilizzato perché non c'è richiesta, perché il mercato poi non chiede più questo tipo di materiale per fare da sottofondo e altre attività lecite. E quindi uno recupera, e poi si trova questi cumuli, anche economicamente poi non rende più. Allora, se non c'è un sistema che utilizza questa attività di recupero, di cosa parliamo? Di quale economia circolare parliamo? Il circolo, se è circolare, deve chiudersi, ma se si ferma è inutile, non c'è soluzione. E questo vale per ogni attività, per ogni materia. Plastiche, recupero di plastica, tutti noi le recuperiamo, no? C'è la raccolta differenziata che va fatta, va incrementata, siamo anche a livelli molto, molto elevati, ma sappiamo poi se effettivamente quella plastica che noi recuperiamo in maniera differenziata, quale destino ha? È un recupero di materia, cioè si fa nuova plastica? È un recupero di energia, va portata negli impianti, negli inceneritori che bruciano, inceneriscono e producono anche energia? O va in discarica perché poi non è buona, perché viene valutata, no? Se plasticaccia, se contiene sostanze che magari non sono recuperabili. C'è un altro filmato molto interessante che non abbiamo tempo di vedere, che mostra la plastica che va in Cina dall'Italia e il commerciante cinese dice la peggiore è quella che arriva da voi e fa vedere alcune cose, ci sono addirittura tubi utilizzati negli ospedali, no? per essere intubati, plastiche che non dovevano finire nella raccolta differenziata. Però differenziamo, bene, andiamo nel centro di recupero dove c'è tutta la separazione delle plastiche per tipo, il PET, tirano via, una cosa molto, molto a mano tra l'altro, una buona parte, e poi produciamo le plastiche di vario tipo, creiamo queste balle di plastica pronte per andare nelle fabbriche. Se un commercio è elevato, in questo impianto sono lì ferme da un bel po' di tempo, perché non c'è richiesta di questo tipo, ma non perché non è
da un punto di vista meccanico e fisico non è buono come materiale per utilizzarlo, perché il sistema economico, commerciale, eccetera, non lo richiede, preferisce plastica, una produzione di plastica ex novo, generata. Quindi l'economia circolare, per poter funzionare, deve chiudere quel cielo, altrimenti parliamo di PNR, di soldi, di investimenti, eccetera. Possiamo realizzare 20 impianti di recupero eccezionali, ma se poi ciò che viene recuperato non lo utilizzo, rimane lì. Per concludere il discorso, per capire un po' la gestione dei rifiuti, per avere un'idea della complessità, ma anche di come funziona. Allora, noi abbiamo un bene, un prodotto che deve essere generato da un processo. Da questo bene generato ho per forza di cose uno scarto, un residuo. È così, perché qualsiasi attività produttiva genera un residuo. Io posso disfarmene di questo, perché sono obbligato, perché ho un'intenzione, voglio trattarlo come rifiuto. Allora, se lo tratto come rifiuto, lo potrò smaltire in una discarica oppure in un impianto di incenerimento, no? A seconda del tipo. Se scelgo di trattarlo come rifiuto. In un'economia circolare ovviamente devo preferire un'altra soluzione. L'altra soluzione è questa, migliore dello smaltimento. Faccio un'attività di recupero e quindi porto il mio rifiuto in un impianto che mi recupererà materia, come l'impianto di rifiuti edili, scarti edili. Recupero materia. E quindi recuperando quella materia ha cessata la qualifica di rifiuto, così dice la norma, è proprio così. Cessa di essere un rifiuto, perché è di nuovo un altro prodotto. Le caratteristiche di questa cessazione però possono esserci fin dall'origine, ci sono dei regolamenti sulla carta, sulla plastica, sul vetro, che fin dall'origine potrebbe essere considerato non un rifiuto perché ha determinate caratteristiche, che poi si tramuta in appositi DM. Uno di questi è il decreto febbraio 98, ma insomma adesso non importa il riferimento. Ma posso fare un recupero energetico. Invece che recupero di materia, la plastica ad esempio posso portarla in un impianto, mi produce energia, la brucio. Anche qui sono scelte di politica economica ambientale. C'è una grossa parte di studiosi che sono assolutamente contrari agli inceneritori, ad esempio. Una parte che dice non ne possiamo far senza al momento, e non sto prendendo posizione. Non possiamo farne senza, anche se raccogliessimo differenziatamente il 98%, c'è un 2% che dobbiamo smaltire in qualche modo, e alcuni sostengono l'unica soluzione al momento è l'incenerimento. Questo con tutta una serie di problematiche, di inquinamento, chi sostiene, chi no. Vi posso dire che a Vienna l'impianto di incenerimento è praticamente alla prima periferia di Vienna, in centro, tra l'altro un palazzo anche molto bello dal punto di vista urbanistico e architettonico. Ma è una scelta. Poi, la preparazione al riutilizzo è una norma, prevede che degli oggetti rotti, invece che considerarli subito rifiuti, li porti in appositi centri che li aggiustano. Preparazione per il riutilizzo. Queste sono nate delle start-up. Avete presente le cassette di plastica dell'ortofrutta? Se voi andate dietro un mercato di ortofrutta vedrete tonnellate di montagne di cassette di plastica, rotte, sporche, raccolte, rifiuto. Io ho scoperto dei ragazzi giovani in Emilia Romagna, andavano al mercato, sono stati autorizzati a trattare quel rifiuto come rifiuto, quindi per prepararlo al riutilizzo non fanno nient'altro che lavarle, una sorta di igienizzazione, e rivenderle a costi molto più bassi rispetto a una cassetta di plastica nuova, ma di nuovo utilizzabile come cassetta, quindi un'economia circolare davvero, perché non uso materie prime per produrre plastica, no? E questo è fattibile, no? La preparazione per il riutilizzo. Poi abbiamo le esclusioni dai rifiuti, la norma dice quali sono esclusi, e abbiamo i sottoprodotti, dicevamo prima, quando possono essere, e su questo dovremmo incrementare molto, su questo la norma dovrebbe essere molto più chiara, perché alle volte noi parliamo di rifiuti solo da un punto di vista formale e giuridico, ma in realtà i rifiuti non lo sono. Solo la norma sul sottoprodotto è detto da più parti, in dottrina, da molti giuristi ambientali, stanno sollecitando una definizione più chiara e più ampia, per avere più sottoprodotti, nel senso di avere materiale che io posso di nuovo utilizzare, anche in maniera facilitata rispetto alla norma, perché cosa succede? Una norma quando è particolarmente complessa, articolata, l'imprenditore fa dei calcoli. Mi conviene trattarlo come sottoprodotto con tutta la complessità o portarlo in discarica? Talvolta preferisce portarlo in discarica, gli è più comodo. Chiama la ditta, prende il camion, lo porta lì, mi costerà leggermente di più, ma non vado incontro a dubbi, a controlli con interpretazioni così, diciamo, di fantasia, e non rischio molto. E allora la norma deve essere anche una norma, come dicevo prima, chiara, non ambigua, deve agevolare. Quelli che pensano che più norme complesse facciamo e più norme facciamo, più tuteliamo l'ambiente,
vi assicuro, è un errore grossolano, norme poche, chiare, ben precise, altrimenti proprio in queste norme confuse e ridondanti chi voglia si può inserire. Insomma, tutto questo, la preparazione e riutilizzo, il recupero di materia, la cessazione delle qualifiche di rifiuto, i sottoprodotti, le esclusioni ci portano a cosa? All'end of waste, cioè alla fine dell'essere rifiuto da parte di un bene, e questo bene che ha subito un trattamento, che è escluso perché la norma lo prevede, ha le caratteristiche del sottoprodotto o fin dall'origine non lo è perché risponde a determinati requisiti, può essere reintrodotto sul mercato e quindi un nuovo utilizzo economico. E quindi concretizzo in questo sistema la normativa, l'economia circolare. Dobbiamo assolutamente arrivare, niente da dire, ma norme chiare, precise, il sistema deve funzionare, inutile che recupero carta se poi non c'è un mercato della carta di recupero, resta montagna di carta imballata nei magazzini perché non c'è mercato, nessuno la compra e si preferisce continuare a produrre carta in un altro sistema. Il sistema deve funzionare. Ora c'è questo entusiasmo, no? Si parla ogni giorno di economia circolare, no? Non c'è politico, non c'è funzionario, anche l'economia circolare, il PNR, faremo impianti, miglioreremo gli impianti, ma se poi a valle non si acquistano quei prodotti che sono stati recuperati perché non c'è fiducia, perché il progettista, chi fa eccetera, inserisce prodotti in materia prima e non quelli recuperati, il sistema non può funzionare, continueremo a consumare materia, continueremo a consumare beni primari e a danneggiare l'ambiente. Quindi, e concludo, le condizioni sono queste: norme chiare, precise, scelte del legislatore molto chiare in materia ambientale, tecnici preparati che danno applicazione conoscendo l'aspetto tecnico e l'aspetto giuridico, quindi nel rispetto della norma, ma applicando anche tutte le conoscenze tecniche che sono necessarie. Ormai l'ambiente bisogna essere giuridici, tecnici di tutte le materie, ingegneri, agronomi, di tutto di più, una conoscenza generale. E poi i controlli, non possiamo prescindere. Si illude che dice no, il controllo non bisogna avere fiducia, bisogna responsabilizzare, tutto vero. Chissà, forse un giorno arriveremo, ma i controlli sono fondamentali perché è dimostrato, io l'ho vissuto per la mia esperienza, ma insomma andate a guardare qualsiasi statistica, laddove il controllo è assente o è scarso o non è professionalmente praticato, gli illeciti aumentano, c'è poco da fare. Se non ci fosse la polizia locale a controllare i divieti di sosta, probabilmente avremmo macchine in quarta fila, non siamo così portati a rispettare la norma. Beh, l'indole così è nostra, ma di tutti, non soltanto italiani. E poi la norma, ripeto, si deve essere corrispondente alla realtà. Ultimo esempio e chiudo. C'è stata una bella, non c'entra nulla con la materia ambientale, ma rende veramente l'idea. C'è stata una bella esperienza fatta, un esperimento fatto dalla rivista Quattro Ruote, non so neanche se esiste ancora, perché parlo di, saranno 20 anni fa, Quattro Ruote, la guardavo, quella volta, insomma, mi piace ogni tanto, la scorrevo. Insomma. Avevano fatto un esperimento su una strada, grande strada, in cui il limite era 50 all'ora e si erano accorti che il 98% dei mezzi che transitavano superava il limite. Allora, o siamo tutti disonesti e non rispettiamo le norme, o c'è qualcosa che non va. Hanno portato il limite a 70. I mezzi che superavano il limite di velocità si sono ridotti a 40%. Hanno portato il limite a 80, i mezzi che superavano il limite erano dell'8%. La conclusione era che il conducente medio sa valutare un po' qual è la velocità che quella strada deve tenere. Per quell'arteria di quella dimensione il limite di 80 andava bene, perché a parte i niki lauda della situazione, il conducente medio rispettava il limite, vuol dire che il limite di 50 era un limite improponibile. Quanti di voi vanno a 30 all'ora quando ci sono lavori che mettono 30? Nessuno. Ma anche 50. No, ma neanche dentro un comune che mettono limite. Esatto, capite? Quindi, esatto, perciò la norma deve anche corrispondere alla realtà dei fatti, perché altrimenti si tende a non rispettarla. Sul codice della strada può essere comunque deleterio non rispettarla, ma in materia ambientale è drammatico. Con questo io concludo, spero insomma di avervi interessato, vi auguro buon lavoro e speriamo di incontrarci per confrontarci anche da un punto di vista professionale, dimostrandomi voi quando siete delegati, consulenti, che funziona tutto però, e che siete dei perfetti esperti e rispettosi delle norme. Va bene? Questo è. Grazie per l'attenzione anche a nome della collega.